Bene, allora benvenute, benvenuti, non so se qualcuno ha cronometrato i 45 secondi, sì, qualcuno sì. Benvenute, benvenuti a nome di Regione del Veneto, Agenda Digitale del Veneto. Sono Domenico Lanzilotta, sono il direttore di CityVision, una comunità di amministratori pubblici, imprese, innovatori, sistema della ricerca che si occupa di trasformazione intelligente dei territori. Quindi il campo di senso è quello della Smart City e poi quello che facciamo concretamente è scambiare esperienze ed esigenze delle pubbliche amministrazioni, incrociarle con quelle del sistema delle imprese e degli innovatori. In questo campo ringrazio la Regione, ringrazio Agenda Digitale del Veneto per aver pensato a me per accompagnarvi in questa mattinata. Contesto generale, siamo in un percorso che va dal dato all'informazione alla conoscenza. Ieri il focus è stato sul passaggio dal dato all'informazione, una serie di tavoli di lavoro, tanto contenuto e anche progetti condivisi. Oggi proseguiamo proprio sulla scia della condivisione e il percorso sarà dalla conoscenza all'intelligenza. Incontreremo una serie di soluzioni sviluppate dalle pubbliche amministrazioni in un contesto di collaborazione con il sistema di mercato dell'ICT. Apriamo con Idelfo Borgo, che è qui vicino a me, direttore della direzione ICT Agenda Digitale della Regione del Veneto, che ci porta il benvenuto della Regione, ma ci racconta anche cosa vuol dire intelligenza, intelligenza dei testi, intelligenza dei dati. Prego. Grazie. Innanzitutto allora ci tengo un po' anche a ringraziare un po' tutti quanti, perché poi anche la giornata di ieri è stata molto intensa. Ci tengo a ringraziare principalmente anche chi ha organizzato questo evento qua, a partire da Antonino Mola, poi anche dai colleghi Nicola e anche Federica, che hanno lavorato molto per far sì che possiamo essere qua in questi giorni. E ringrazio soprattutto però anche tutti i colleghi anche delle altre regioni, perché come ha detto anche Domenico, ieri è stata una grande giornata in cui hanno presentato veramente tantissimi progetti da parte anche di colleghi delle altre regioni, quindi ringrazio loro, ringrazio anche i fornitori, che chiaramente anche tutti i partner nostri, che sono i nostri partner nel portare avanti questi progetti, che lavorano quotidianamente sempre a fianco di noi. Oggi parliamo di intelligenza artificiale, quindi facciamo un focus un po' di più su quello che è intelligenza artificiale. Io non voglio certamente mettermi a fare discussioni o cercare di far capire cos'è intelligenza artificiale, non è il mio ruolo, lascio dopo soprattutto anche ai professori politecnici che ci saranno successivamente a raccontare. Io ci terrei solamente a sottolineare 2 o 3 cose. La prima è che in realtà l'intelligenza artificiale ormai non è più è una realtà fondamentalmente, no? In realtà è da tanti anni che è sempre stata insieme con noi, solo che è ritornata un po' alla ribalta in questi anni, soprattutto perché è stata portata veramente in maniera disponibile nelle nostre mani, diciamo, no? Grazie anche al fatto che in realtà siamo riusciti anche a interagire con molta facilità. Il fatto di aver introdotto, diciamo, quello che è chiamato intelligenza dei testi, ossia la capacità anche di poter parlare e chiedere in maniera naturale le cose all'intelligenza artificiale, è quella che ha fatto sì che abbiamo cominciato a usufruire dei risultati, perché in realtà tutte le tematiche di intelligenza artificiale ormai non dico sono decenni, ma quasi che ci sono, e che non erano a portata nostra. Quindi adesso, grazie anche a tutta questa capacità di poter interagire in maniera naturale, ce le siamo ritrovate improvvisamente e tutte addosso, e adesso dobbiamo cercare anche di gestirle in maniera coerente, e soprattutto dobbiamo gestirla anche tenendo conto cosa rappresentiamo noi come pubblica amministrazione, cioè quello di erogare servizi per il pubblico fondamentalmente. Quindi ci terrei proprio ad aprire con una slide con cui ho chiuso ieri, no? Questa slide qua che rappresenta un po' la formula della trasformazione, no? Perché poi ricordiamo sempre che il tema che poi lo sentiremo costantemente, che è sempre costantemente anche sorto anche ieri, i dati da solo non ci dicono niente, sono materiale grezzo che non sappiamo trarre le informazioni, o meglio, lo sapevamo effettivamente, no? Cioè, mi ricordo che io qualche esame di statistica all'università l'ho fatto, insomma, e la difficoltà di tirare fuori delle informazioni, insomma, era all'ordine del giorno, o meglio dell'esame che dovevi fare, no? In realtà l'intelligenza artificiale ci sta aiutando proprio nel cercare di trarre quello che è il vero valore che noi necessitiamo, che è la conoscenza, perché senza di quello in realtà il dato non ci dice assolutamente niente, è un qualcosa di grezzo che lasciamo dentro nei contenitori che dopo non sappiamo tirare fuori niente. Quindi la conoscenza è la base di quello che ci serve. Chiaramente poi
per noi come pubblica amministrazione non siamo dei studiosi che una volta che abbiamo conosciuto, abbiamo creato una teoria, abbiamo fatto un algoritmo, abbiamo raggiunto i nostri risultati, no? Noi fondamentalmente che lavoriamo nella pubblica amministrazione dobbiamo erogare dei servizi, dobbiamo fare qualcosa per il cittadino e quindi ecco il tema fondamentale che a fianco alla conoscenza ci deve essere quello che è l'azione, cioè cosa ne possiamo fare di questa informazione, come la possiamo trasformare in un valore aggiunto o per il cittadino in maniera diretta oppure anche per i nostri amministratori che poi devono prendere decisioni sulla base di quella informazione che noi da tecnici stiamo passando. E il tema dell'azione che messi assieme conoscenza e azione cosa fanno? Sono proprio il vero obiettivo che dobbiamo raggiungere, che è la trasformazione di quello che è il nostro modo di lavorare, il nostro territorio, i nostri servizi verso il cittadino. Ecco, in particolare poi ci terrei a riprendere quello che abbiamo fatto ieri. Ieri, come dicevo, sono stati presentati più di 40 progetti, quasi una sessantina di progetti presentati dai colleghi di altre amministrazioni di altre regioni, che hanno coperto praticamente tutte quelle che sono le tematiche che sono dentro la nostra agenda digitale, ma che sono in quelle esigenze, quelle necessità dell'odierna pubblica amministrazione moderna che c'è. Tantissimi partecipanti, soprattutto grazie anche a voi che siete i nostri partner, che lavorate quotidianamente con noi, e su questo ci terrei a proprio precisare, non vi faccio un escurso di quello che abbiamo visto ieri, ma c'è un tema, in realtà ci sono alcuni temi che sono sorti, perché l'obiettivo di ieri era quello non solamente far vedere progettualità, ma far vedere in realtà anche le difficoltà che abbiamo incontrato per raggiungere questo risultato di questo progetto, mettere anche a fattor comune in modo tale da far sì che ognuno non possa ripetere gli errori che ha fatto gli altri. No? Ci sono stati alcuni temi che sono stati proprio trasversali a tutti i progetti che sono stati presentati, temi legati alle sfide, alla problematica di saper recuperare il dato, sono problemi tecnologici principalmente magari, no? Quindi la difficoltà di poter avere il dato e anche sapere anche come gestirlo con una quantità tale che poi quando metti insieme dei sistemi che vanno a misurare istantaneamente un valore, è chiaro che ha una capacità, una quantità di dati che diventa inimmaginabile. Ma soprattutto altri due elementi che sono importanti, che vorrei anche riprendere dopo su alcune slide che ho fatto, la necessità che poi i dati devono essere integrati tra di loro perché un dato singolo, un'informazione singola ha un valore. Se noi la mettiamo insieme a un altro dato, un'altra informazione, esponenzialmente aumentiamo proprio il valore che possiamo trarre da questi dati, diciamo. E questo necessita anche un altro elemento fondamentale, il fatto che non tutti i dati sono presenti in tutte le pubbliche amministrazioni, anzi molto spesso noi come pubblica amministrazione siamo organizzati per enti che hanno delle verticalità, che ottengono determinati dati e che se non riusciamo in qualche modo a cooperare tra enti per poterli scambiarceli, il dato rimane sempre nei propri cassetti. Quindi che era uno degli obiettivi anche di queste giornate qua è dobbiamo metterci insieme per far sì che i dati possano essere messi assieme, perché poi allora lì riusciamo a trovare il vero valore aggiunto di quell'informazione che necessita, che è il motore proprio di questa azione di trasformazione del territorio. Ed è lì l'altro passaggio che è il tema che abbiamo ribadito anche ieri, ma che volevo sottolinearlo anche oggi, che il passaggio da una smart city a una smart region è un elemento fondamentale perché l'abbiamo visto in alcuni dei temi che abbiamo visto prima, soprattutto quando parliamo di mobilità, trasporti, di salute del territorio. I problemi non rimangono mai circoscritti all'interno del singolo territorio, ma travalicano. Immaginiamoci quando parliamo di smart city, sì, ma il traffico che esce da me va a finire dentro in qualche altro comune, quindi bisogna sempre di più allargarci con una visione, non cominciare a tralasciare il concetto di una smart city e cominciare a parlare proprio di una smart region, che mette insieme i dati che sono a disposizione delle pubbliche amministrazioni ed ecco anche qua di nuovo l'idea che la collaborazione tra pubbliche amministrazioni diventa un elemento fondamentale per riuscire a mettere insieme i dati e avere informazioni. Chiaramente poi più li mettiamo insieme i dati, più c'è una necessità che in qualche modo ci deve essere qualche intelligenza che ti tira fuori l'informazione, perché lo raccontavo sempre quando siamo andati, abbiamo rappresentato a volte anche le piattaforme che noi mettiamo a disposizione proprio per la nascita di quelle che sono le smart city, abbiamo presentato alcuni sindaci, poi anche i nostri amministratori quando vedono queste cose rimangono sempre affascinati di quello che riesci a tirare fuori. Però poi mi rendo conto che quando ritornano a casa, sì, adesso cosa faccio? Cosa me ne faccio in realtà di questi? È bellissimi, ma cosa me ne faccio?
noi dobbiamo in qualche modo riuscire anche a far sì di veicolare il fatto che questi strumenti devono rispondere a delle domande puntuali, che a volte sono anche semplici, banali magari, che i nostri amministratori hanno. Tanto è vero che la provocazione che dicevo anche a questi sindaci, ma quali sono le 5 domande che tu ogni mattina ti svegli e vorresti avere una risposta? Ecco, quello deve servire lo strumento, perché poi alla fine fargli vedere questi grandi grafici di come si muove, il trasporto su strada, oppure far vedere che come si muove anche magari anche la salute del tuo territorio o l'inquinamento che c'è, ma se poi alla fine non dà una risposta diretta, cosa abbiamo fatto? Un bellissimo strumento di studi, ma non abbiamo risolto un problema o dato un elemento perché qualcuno possa decidere. No? È chiaro che poi passare da come dicevo, abbiamo detto, passare da una smart region, da una smart city a una smart region, necessita proprio un tema di collaborazione, integrazione di dati, problemi che metti insieme i dati, privacy, non privacy, sono tematiche che in realtà poi dobbiamo vivere costantemente e l'idea di trovarci qua oggi era proprio basata proprio su questo concetto di dire ma dobbiamo metterci insieme perché dobbiamo discutere assieme se vogliamo risolvere questi limiti che a volte ci troviamo sempre a dover gestire. Perché poi non dimentichiamoci una cosa che poi, come lo dicevo prima, l'intelligenza artificiale ha un valore solamente se poi noi riusciamo a creare in realtà, e forse è l'ultimo punto in basso a destra, quello che noi come pubblica amministrazione dovremmo sempre puntare, il fatto che dobbiamo creare dei servizi. Dobbiamo dare una risposta in qualche modo, perché altrimenti rischiamo sempre di creare delle infrastrutture che sì, hanno un grandissimo valore di studio, un grandissimo valore letterale, ma poi alla fine il cittadino cosa se ne fa di queste cose qua? E quindi dobbiamo cercare anche noi capire, ma dobbiamo capirlo assieme, perché poi noi come pubblica amministrazione non abbiamo certamente tutta la competenza che necessita per poter gestire i servizi per i cittadini. Ricordiamoci poi che come pubblica amministrazione siamo sempre fatti di tantissime realtà, come lo dicevo anche ieri, abbiamo realtà come una città metropolitana di Venezia, ma abbiamo anche piccoli comuni che, il più piccolo comune della regione del Veneto, il comune di Laghi, ha 100 abitanti, 120 abitanti. Cosa facciamo? Non possiamo parlare in comuni piccoli abitanti di smart city oppure servizi digitali perché non c'è la competenza o la capacità tecnico-economica di erogare servizi ai cittadini. Abbiamo creato ora una disuguaglianza sociale a quel punto, quindi la disuguaglianza del digitale sarà la nuova disuguaglianza del futuro, non lo so, non dobbiamo fare questo. Ecco perché dobbiamo mettersi assieme noi come pubblica amministrazione, ma anche come partner tecnologici, per far sì che ci sia questa osmosi per tutti e che il digitale sia effettivamente un qualcosa di democratico e trasversale per tutti. Chiudo poi perché altrimenti rischio poi di dilungarmi su queste tematiche, su quello che vorrei fosse anche il tema anche di oggi, perché ultimamente abbiamo sentito molto parlare anche dei rischi o delle attenzioni da porre verso l'intelligenza artificiale. L'AI Act in realtà ha posto parecchi diciamo, attenzioni su come devono essere gestiti i dati nella pubblica amministrazione per far sì che siano gestiti in modalità rispettosa, che non ci siano pregiudizi, che non siano discriminatori, che siano garantisti della privacy. E sono tutto un insieme di regole che ahimè a volte più che facilitare l'uso rischiano chiaramente di limitarne l'uso e di evitare che far sì che non diventa un problema per chi deve gestire questi dati qua, che a un certo punto uno dice, ma a questo punto se il rischio è superiore al beneficio faccio a meno di gestirlo, soprattutto se poi la responsabilità ricade personalmente su di me. Quindi l'idea di mettersi proprio assieme, questa necessità di far sì che proprio il partenariato diventi una strategia per promuovere la trasformazione digitale, forse l'elemento che mi piacerebbe portarcelo oggi anche come giornata, proprio l'idea che ci sono determinate problematiche che se lavoriamo assieme per costruirle riusciamo a creare veramente quel valore aggiunto e quindi cominciare a mettere a parlare di ecosistemi che sono interoperabili tra di loro, che quindi hanno problematiche tecnologiche, sul quale sono sicuro che i nostri partner che ci stanno a fianco sapranno aiutarci, ma soprattutto anche condividere come pubblica amministrazione i rischi, le esigenze che ci sono per rispettare la privacy, per evitare che ci siano anche problematiche di pregiudizi o legati all'interpretazione che i dati hanno sull'intelligenza artificiale sui dati. Dobbiamo mettersi insieme perché poi ricordiamoci sempre anche come
L'intelligenza artificiale vive sui dati, l'intelligenza artificiale dà risultati interpretando i dati, ma se i dati sono sbagliati in realtà c'è il rischio che l'intelligenza artificiale dà di grossi errori che poi vengono amplificati, poi l'effetto di intelligenza artificiale amplifica completamente quello che è il rischio di errore che può essere fatto sull'interpretazione dei dati. Quindi l'idea di mettersi assieme, lavorare assieme per far sì che ci siano le tecnologie che ci supportano, ma che anche noi riusciamo a mettere in piedi delle organizzazioni tali che ci permettono di recuperare i dati e mantenerli soprattutto con quella qualità necessaria, è fondamentale, lo potremo fare solamente se lavoriamo e cooperiamo assieme. Io mi fermo perché altrimenti rischierei di continuare a parlare, ma vorrei lasciare effettivamente la parola anche a chi ci sarà dopo di me, che ci saprà spiegare meglio in realtà quali sono le potenzialità che ci saranno verso il futuro per l'intelligenza artificiale. Grazie a tutti e buon lavoro. Grazie Delfo Borgo. Questi due temi, il partenariato come leva, imprescindibile, e poi il dato come elemento di scelta anche politica. Questa cosa delle 5 domande mi ha fatto venire in mente un progetto che hanno fatto a Lisbona, è una dashboard per il sindaco e la giunta comunale. Ci sono 5 dati che vengono monitorati, flussi turistici, cantieri, traffico e poco altro. Non me lo sono inventato alle 5 allora. Questo tema del sapersi fare le domande giuste, lato pubblica amministrazione, e forse del saper fare le domande giuste, lato sistema delle aziende, delle società di consulenza, di chi offre supporto alla pubblica amministrazione. Grazie ancora Idelfo e proseguiamo con una serie di esperienze di realtà, di pubbliche amministrazioni che qualche domanda se la sono fatta e hanno a partire da queste domande costruito dei progetti. Ascolteremo i progetti di Regione Emilia Romagna, Autostrade per l'Italia, Regione Puglia, dell'azienda sanitaria Santi Paolo e Carlo, della città di Caserta e dell'Istituto Europeo di Oncologia. Realtà diversificate nello spazio e nelle tematiche, e siamo molto curiosi di ascoltarle, ma prima abbiamo l'opportuno intervento introduttivo di Luca Gastaldi, professore associato e direttore dell'Osservatorio Agenda Digitale del Politecnico di Milano, e di Tommaso Giaccardi, ricercatore dello stesso osservatorio. Ci accompagneranno in un focus che fotografa un po' l'Italia digitale tra il balzo dell'intelligenza artificiale e un'eredità da raccogliere. E allora l'invito qui vicino a me per aiutarci ad inquadrare i temi e a capire di che cosa, in quale contesto ci muoviamo. Prego. Grazie a tutti, è un piacere essere qui con noi e, come è stato detto, proviamo a dare qualche numero per lo stato a cui siamo con l'implementazione dei progetti di intelligenza artificiale all'interno della pubblica amministrazione. In realtà non parleremo solo di questo e la sintesi è che ce ne sono tanti di progetti, soprattutto qua in Italia c'è un bel fermento, ma parleremo anche delle condizioni che sono necessarie affinché questi progetti realizzino, concretizzino tutto il loro potenziale, come suggeriva Idelfo, no? E allora faremo un altro punto della situazione. A che punto siamo con l'attuazione del PNRR? Abbiamo dati aggiornati a novembre, quindi l'altro ieri, e abbiamo alcuni dati su quante risorse saranno disponibili sui fondi strutturali, sui fondi di coesione, e la sintesi è che ce ne sono pochi. Che l'euforia che ha caratterizzato questo periodo grazie al PNRR purtroppo non potrà essere sostenuta nel futuro. Bene, ci sono tanti numeri, siamo disponibili ovviamente per rispondere a tutte le domande del caso, trovate nelle slide i nostri riferimenti, le nostre mail, mia e poi quella di Tommaso, per domande scriveteci per qualunque tipo di riflessione. AI nella pubblica amministrazione. Beh, prima di tutto in Italia c'è un gran fermento. Questo è il valore del mercato dell'intelligenza artificiale anche fuori dalla pubblica amministrazione, completo, sia nel mondo pubblico che nel mondo privato. E una crescita dirompente negli ultimi anni e la maggior parte del mercato è concentrata nella produzione di supporto alle decisioni e dei manipolatori di testi o dei raccomandatori, che tanto sono di moda in questo periodo.
Ovviamente non tutti i mercati, in tutti i segmenti in cui è contraddistinto questo mercato crescono allo stesso modo. La fanno da padrona l'ambito delle telco e dei media e dei GDO che stanno investendo molte risorse. La pubblica amministrazione, se confrontata con questi, è un pochino più indietro, investe un pochino di meno, ma ha dei interessanti tassi di crescita annua. Partendo da questi dati ci siamo fatti alcune domande. Ma quali sono le applicazioni di AI nel mondo pubblico? Chi è il più avanti? Quali sono gli ecosistemi che sperimentano di più? Quali processi vengono cambiati? Eccetera, eccetera. Per rispondere a queste domande abbiamo raccolto informazioni da diverse fonti secondarie che abbiamo analizzato insieme al Joint Research Center della Commissione Europea e al nostro osservatorio sull'intelligenza artificiale. E a dicembre 2023, stiamo aggiornando i dati, fra poco avremo anche quelli aggiornati al 2024, abbiamo censito oltre 1000 progetti in giro per il mondo di PA che stanno sperimentando soluzioni di intelligenza artificiale. La stragrande maggioranza di queste sperimentazioni viene effettuata in in Europa, dove siamo noi apripista su questi fronti, non certo sulle AI, ma sulle AI nella pubblica amministrazione sì, e l'Italia è messa bene con 73 progetti, siamo uno dei principali paesi per sperimentazioni in questo ambito. Cosa sono utilizzati questi progetti? Registriamo prima di tutto una crescita dei progetti che ha subito una battuta d'arresto con il Covid e adesso stanno avendo ritmi di crescita meno dirompenti. Anche perché le sperimentazioni si fanno sempre più concrete. Sono ancora tanti le PA che annunciano di voler fare iniziative di intelligenza artificiale, ma sono tante anche chi oramai ha prodotto dei progetti operativi che sono utilizzati da cittadini e imprese. La maggior parte delle PA che avviano questi progetti sono PA centrali, ma le PA locali, fra cui le regioni e i comuni, giocano un ruolo molto importante in questa partita. Bene, detto questo, abbiamo anche analizzato con riferimento all'ultimo anno quali siano le soluzioni maggiormente diffuse di applicazioni di AI nel mondo pubblico, e quello che salta fuori è che la maggior parte delle soluzioni sono non le AI generativa, di cui tutti i giornali parlano, ma sistemi magari meno sexy, ma molto più efficaci di supporto alle decisioni, ad esempio radiologi che permettono ad algoritmi di AI di analizzare migliaia di immagini per supportarle in fase di diagnosi. Ecco, questo è un esempio, uno dei tanti che abbiamo analizzato. I sistemi a supporto delle decisioni sono largamente le soluzioni più sperimentate e molti dei key delle pubbliche amministrazioni che avviano progetti di intelligenza artificiale si trovano a dover affrontare problemi legati all'intelligibilità dei dati, cioè alla capacità di saper spiegare come mai alcuni risultati sono stati raggiunti dall'algoritmo, piuttosto che alla privacy, ovviamente, che diventa il problema numero uno quando si parla di temi etici legati alle AI. Questi 1000 progetti sono stati classificati anche con riferimento ai vari processi che vengono supportati da parte delle pubbliche amministrazioni, e la maggior parte delle soluzioni di AI serve a erogare migliori servizi pubblici coinvolgendo prevalentemente i cittadini. Registriamo che esiste ancora un grande potenziale non sfruttato di usare queste soluzioni per interagire meglio con le imprese. Okay? Sono ancora pochi i progetti che lo fanno e gli ecosistemi che stanno sperimentando maggiormente le soluzioni di intelligenza artificiale sono quello sanitario e quello degli servizi pubblici generali, quindi comuni, regioni che erogano servizi pubblici generali. Queste sono la fotografia riguardo ai progetti di intelligenza artificiale. Stiamo lavorando molto su questi ambiti, avremo dei dati aggiornati a fine anno, abbiamo analizzato tutti i progetti di intelligenza artificiale portati avanti dalle PA centrali italiane e stiamo scrivendo insieme ad Agid le linee guida sull'adozione delle soluzioni di intelligenza artificiale. Siete invitati tutti al 28 gennaio dove presenteremo questi numeri aggiornati. Però, come diceva giustamente Idelfo, senza dati, senza elementi complementari, l'intelligenza artificiale è solo un potente strumento che non riesce a scaricare a terra tutto il suo potenziale. E allora come siamo messi sugli aspetti complementari alle AI? Bisogna guardare il PNRR. Se uno legge il PNRR, prima di tutto trova poca intelligenza artificiale. È uno di tanti ambiti tecnologici che rimane un po' in ombra
nell'attenzione degli enti pubblici, perché sono tutti così concentrati a fare quello che abbiamo promesso alla Commissione europea che non c'è spazio cognitivo di risorse ed energie per fare altro, come le AI, come l'e-procurement, come gli open data. Quindi questa è la prima cosa che registriamo. Però come siamo messi sul PNRR? L'Europa ha messo a disposizione 500 miliardi per riprendersi dalla botta del Covid e ha chiesto a tutti i paesi di scrivere un piano con il quale indicare come avrebbero intenzione i vari paesi di utilizzare le risorse. Li abbiamo letti tutti questi piani e vi sappiamo dire che una delle prime cose che è successa è che sono stati cambiati. È arrivata la guerra fra la Russia e l'Ucraina, il prezzo del petrolio è schizzato alle stelle e la Commissione europea, con il progetto REPowerEU, ha cercato di controbilanciare questa enorme crescita dei prezzi e ha investito altri 150 miliardi nei vari PNRR e ha consentito ai paesi di poterli modificare. E questa è quindi la situazione aggiornata. C'è un paese che ha ricevuto più soldi degli altri, siamo noi, siamo l'Italia, che ha ricevuto da sola 200 miliardi. Okay? Prima di festeggiare, siamo tutti ricchi, ricordiamoci che la stragrande maggioranza di queste risorse sono dei debiti, sono dei prestiti che sono sulle teste dei nostri figli, che dovranno essere ripagati a tassi agevolati, ma sono dei debiti. Solo la Spagna e la Polonia si sono indebitate tanto quanto noi. E visto che ci abbiamo messo sopra la testa dei nostri figli su questo piano, vediamo cosa contiene. Contiene 7 missioni, la settima è REPowerEU, ma le altre sono quelle che sono indicate qua, con ognuno associato un budget di spesa. Il digitale non è solo nella missione 1, ma è trasversale alle varie missioni e comporta circa 47 miliardi di euro, da spendere in 5 anni. Sono cifre fuori di testa, sono tantissime risorse che non si sono mai viste in questo settore, no? E la gran parte di queste risorse sono gestite da PA o da imprese pubbliche. Ma per spendere queste risorse abbiamo promesso all'Europa di fare un fracco di roba. 150 investimenti, 66 riforme e circa 600 fra milestone e target, cioè robe che dobbiamo fare entro determinate date. Solo per darvi un'idea, l'Italia ha promesso di fare tantissime cose all'Europa, molto di più di tutti gli altri paesi europei e a novembre 2024 siamo fra i paesi più avanti nella realizzazione dei loro PNRR. Saremmo quinti, ma chi sta davanti a noi aveva promesso di fare poca roba ed è facile fare tanto percentualmente quando hai promesso di fare poco. Noi abbiamo fatto tanto, ma abbiamo promesso di fare tantissimo, mettiamola così. Però questo è il PNRR complessivo. E sul digitale come siamo messi? Prima di farlo guardiamo un attimo la situazione dal punto di vista finanziario. Settimana scorsa, dove è stata accordata dalla Commissione europea l'erogazione della sesta rata, l'Italia si è portata a casa 122 miliardi su 200. Da solo il nostro Paese prende come quasi tutti gli altri messi insieme finora, per avere un'idea di quanto siamo stati bravi a portare a casa i soldi. Però non ci interessa tanto questo aspetto, ci interessa di più quanto siamo stati bravi a spenderli questi soldi, in particolare sul digitale. Di questi 47 miliardi, come li abbiamo spesi? Prima di tutto registriamo che sono una cifra incredibile, anche se confrontata con gli altri paesi. Il 26% delle risorse dei PNRR europei è dedicato alla trasformazione digitale, solo che il 26% italiano è enorme rispetto agli altri, sono circa 47-48 mila euro, circa il 30% di tutti i soldi spesi dalla Commissione europea in trasformazione digitale. Abbiamo scommesso non solo la testa dei nostri figli sul PNRR, abbiamo scommesso la nostra testa dei nostri figli sul digitale all'interno del PNRR. Okay? Come siamo messi nell'implementazione di queste risorse? Il sistema della Commissione europea prevede di taggare le varie spese in modo da riuscire a classificare e noi registriamo, leggendoci i tag, che circa la metà a livello europeo di tutte le risorse dedicate alla digitalizzazione nei vari PNRR è dedicata a progetti di e-government, cioè di trasformazione digitale della PA, okay? Anche nel caso italiano, ovviamente. Allora guardiamoci un attimo dentro a queste risorse. Questi 47 miliardi bilanciati con le risorse gestite dalle imprese portano nella pubblica amministrazione circa 30 miliardi di euro
da spendere in 5 anni. Se ci concentriamo solo sulla missione 1, componente 1, che è quella dedicata specificatamente agli interventi di digitalizzazione prevalentemente per PA centrali e locali, stiamo parlando di 10 miliardi. Questi 10 miliardi servono a fare una serie di investimenti che sono riportati in questa tabella con associato ciascuno un po' del budget complessivo. Abbiamo detto di voler fare un polo strategico nazionale, investimento 1.1, di migrare verso il cloud, le varie risorse, di rimodernare i siti, aderire a NPR, Pago PA, eccetera, eccetera, eccetera. Ma per fare tutte queste cose abbiamo promesso di fare tantissime scadenze. Questo è il quadro delle cose che abbiamo promesso di fare solo sui temi della trasformazione digitale della PA. È un dedalo, è un casino da questo punto di vista, ma la buona notizia è che a novembre 2024 siamo riusciti a fare tutto quello che avevamo promesso, anzi siamo avanti rispetto agli altri paesi europei. Chiudo il mio intervento e lascio la parola a Tommaso per capire cosa c'è dopo il PNRR, per dire che con riferimento solo al digitale abbiamo promesso alla Commissione di fare 172 cose, ok? E a novembre 2024 l'Italia è terza in Europa per percentuali di cose fatte sulla trasformazione digitale e se guardiamo non la percentuale ma in valore assoluto siamo i primi in Europa per trasformazione digitale. Questa è quindi un'immagine positiva finora, però il quadro non è solo a luci, ma ci sono anche delle ombre. Il PNRR fra qualche mese finisce. E cosa facciamo dopo? Perché se non pensiamo adesso a cosa fare dopo, la fine del PNRR rischia di essere la fine della trasformazione digitale, le colonne d'Ercole oltre il quale non c'è niente. Ok? E lascio la parola a Tommaso per raccontarci cosa c'è dopo il PNRR. Grazie Luca e buongiorno a tutti. Quindi a me invece il fardello di dipingere queste ombre che Luca ha menzionato, perché l'eredità che ci lascia il PNRR non è soltanto quella di tanti investimenti realizzati, tanti interventi fatti, ma ci sono anche degli elementi, in particolare un paio di elementi critici che vorremmo sottoporre alla vostra attenzione e anche un modo con cui potremo potenzialmente uscirne. Prima di tutto, grazie a una collaborazione che abbiamo con contrattipubblici.org, riusciamo ad aggregare il valore dei singoli contratti in mercati che disegniamo grazie a un sistema di parole chiave e codici merceologici. Questo ci ha consentito di tracciare quello che è l'andamento negli anni del mercato della fornitura di soluzioni e servizi ICT alla pubblica amministrazione. Quindi tutti i contratti che le pubbliche amministrazioni in Italia stipulano con attori privati o pubblici. E vediamo che già nel 2022 la spinta del PNRR effettivamente si vedeva. Abbiamo un mercato marcatamente in crescita e la crescita risiede, come vedete dalla colonna blu, in maniera particolare nel comparto dei servizi digitali. A questa crescita non è in realtà associato, come vedete a destra, un aumento del numero di gare, bensì una riduzione. Questo cosa significa? Molto banalmente significa che ci sono meno vincitori, meno imprese che si aggiudicano queste gare e delle gare appunto di valore medio più alto. E in effetti questo in cosa si traduce? Noi l'abbiamo calcolato, si traduce in una maggiore concentrazione del mercato dove le imprese, le prime 50 imprese nel 2022 si sono aggiudicate ben il 77% del valore della fornitura, le prime 5 il 52%. Come vedete si tratta di valori non solo elevati in assoluto rispetto ad altri comparti, ma elevati anche in termini relativi rispetto a quella che è stata la media degli anni precedenti. Quindi questo è un primo aspetto di questa eredità pesante che ci porteremo dopo il PNRR da tenere d'occhio. Un secondo aspetto è l'aumento che probabilmente c'è stato in alcuni ambiti di spesa e in particolare l'aumento dei prezzi, in particolare sugli interventi che sono stati finanziati tramite appunto i finanziamenti PNRR. Noi abbiamo fatto luce in particolare su il valore a nostro avviso estremamente elevato rispetto a quella che era la spesa media pre-PNRR per alcuni oggetti, in particolare qua per lo SPID, e questo si è tradotto, come vedete nell'esempio in slide, il costo del sito web in un aumento
in un più che raddoppio del costo di un sito web per un ente locale. Questa analisi fatta tenendo conto della dimensione degli enti locali e tenendo conto anche dell'oggetto effettivo dei contratti. Quindi stiamo parlando effettivamente di cose simili che sono state pagate molto di più fin dal momento dell'apertura dell'avviso PNRR. Forse perché prima le pagavamo troppo poco. All'onore della Luca. cronaca. Mi hai tolto le parole di bocca. Questo ci consente però anche di provare a capire come uscire da questo impasse, perché abbiamo effettivamente dei palazzi più alti, dobbiamo manutenere palazzi più alti, interventi da realizzare, sistemi da manutenere, software da aggiornare. Quindi molte più spese previste. Come farlo dopo la fine del PNRR? Beh, l'opzione, la strada, la rotta, in questa metafora che vorremmo esplorare insieme a voi, è quella dei fondi di coesione, fondi europei, in particolare fondi strutturali che vengono allocati a fondo perduto e gestiti in prevalenza dalle regioni, al contrario di quello che è avvenuto per il Piano Nazionale di Ripresa e Resilienza. Anche questi fondi non sono la panacea, perché chiariamoci bene, presentano delle criticità. Prima tra tutte è sicuramente il fatto che in passato non siamo riusciti a spenderli tutti. Come vedete dalle analisi che abbiamo compiuto, almeno il 30% dei fondi di coesione per la parte del digitale non è stato speso rispetto a quanto allocato inizialmente. Non siamo solo noi che non siamo capaci di spendere, tutta l'Europa, sono tutti i paesi europei che hanno percentuali simili. In seconda battuta notiamo anche un trend lievemente preoccupante, che è la diminuzione della quota assegnata al digitale, sia in termini assoluti, parliamo di meno di 2 miliardi sul ciclo settennale 21-27 rispetto ai 2 miliardi e mezzo allocati nei cicli precedenti, che corrispondono a un 4% sul totale delle risorse a disposizione su questi fondi. Quindi criticità, stimoliamo criticità anche dal punto di vista finanziario, stimoliamo quindi le regioni a voler ripensare, rivedere le allocazioni degli interventi e dei fondi a loro sostegno, e contestualmente anche a rivedere quelle che sono le agende digitali che noi abbiamo analizzato negli ultimi mesi, e che in alcuni casi presentavano delle criticità e in particolare scarsa chiarezza strategica. Concludo velocissimamente con 3 priorità che vorremmo trasmettervi con una certa urgenza. La prima è la necessità di monitorare questi fenomeni che abbiamo introdotto oggi, sia a livello di risorse sia a livello di programmi operativi regionali per spenderle. Vorremmo poi dare vita e invitarvi a partecipare a un laboratorio permanente di confronto in cui mettiamo a sistema la conoscenza, condividiamo questo senso di urgenza che evidentemente, data la vostra presenza, condividete con noi, e ci poniamo tutti in una condizione di partecipazione attiva. Questo pentolone in cui mettiamo tutto dovrebbe produrre qualcosa che è in grado effettivamente di dare una spinta al Paese in tutte le sue componenti. E quando parlo di componenti, come non menzionare l'eterogeneità del Paese, in particolare qui facciamo riferimento alle regioni italiane, che è necessario rendere partecipi di questo processo tramite campagne di sensibilizzazione sui territori, appunto per fare sistema, condividere buone pratiche e arrivare non soltanto fino al giugno 2026, ma anche oltre a questo appuntamento, tenendo conto appunto dei divari che ancora caratterizzano in maniera piuttosto marcata la situazione della digitalizzazione in questo Paese. Grazie dell'attenzione, questi sono i nostri riferimenti. Grazie. E consentitemi di invitarvi appunto, come diceva Luca, al convegno dove presenteremo tutta la ricerca condotta nel corso dell'anno, non soltanto questi risultati, ma anche tutto quanto abbiamo realizzato. Grazie a Luca Gastaldi e Tommaso Giaccardi dell'Osservatorio Agenda Digitale del Politecnico di Milano. Di sicuro interesse i prossimi appuntamenti, di sicuro interesse almeno molto del vostro contenuto, ma diciamo che mi segno con un asterisco un'evidenza. In qualche modo fino adesso
Grazie al PNRR c'è stato imposto un coordinamento delle risorse per la strategia generale, la disciplina generale, la scelta politica generale di un PNRR governato dall'amministrazione centrale. Ci sono molte risorse comunque, certo un numero più limitato, più ordinario in qualche modo, anche dopo il PNRR, ma il coordinamento bisogna che ce lo costruiamo. Penso che appuntamenti come quello di oggi sono orientati proprio a questo, e la leadership di alcune regioni, ma soprattutto la condivisione di questa leadership con le altre è un po' forse la chiave per trovare una strada, quindi c'è vita dopo il PNRR, speriamo di sì. Grazie ancora, vi invito ad accomodarvi e li possiamo ringraziare con un applauso mentre ci prepariamo a una piccola sfilata di progetti di intelligenza artificiale applicata, mi verrebbe da dire. Cominciamo con l'Emilia Romagna. Invito qui vicino a me Katia Raffaelli della regione Emilia Romagna. Ci racconta l'esperienza di Vera, la gemella digitale della qualità dell'aria dell'Emilia Romagna. Benvenuta e siamo tutti orecchi. Grazie, buongiorno a tutti. Allora, grazie intanto dell'opportunità che ci avete dato questa giornata, queste due giornate molto dense di confronto, quindi dell'opportunità che ci avete dato di presentare sia il progetto Vera, ma anche ieri è stata una giornata molto ricca di appunto scambi e spunti interessanti per tutte le progettualità in questo settore. Chiedo scusa, ma questo forse? No, di qua. Ok. Quindi io vi presenterò brevemente il nostro progetto. Scusate, torno un attimo indietro. Si chiama Vera, appunto è la nascente gemella digitale per la qualità dell'aria della regione Emilia-Romagna, e il nome è anche l'acronimo del suo scopo, quindi è un sistema, siamo nell'ambito dei sistemi di supporto alle decisioni, come dicevano prima i relatori che mi hanno preceduto, quindi nella maggioranza dei sistemi della PA, quindi vuole essere un sistema di supporto alle decisioni per la qualità dell'aria, ma non solo, per il cambiamento climatico e la mobilità. Quindi è un sistema, ha l'obiettivo di essere un sistema che va a supportare proprio la regione e gli enti locali in una delle sfide più complesse per noi. Sappiamo benissimo il problema dell'inquinamento atmosferico, ma anche del cambiamento climatico. Scusate, continuo ad andare nel contrario. Allora, perché un digital twin per la qualità dell'aria? Ecco, l'ho un po' premesso, l'inquinamento in pianura padana, sappiamo benissimo, è uno dei problemi ambientalmente più importanti. Il cambiamento climatico, come dire, non c'è quasi neanche bisogno di parlarne, gli effetti soprattutto nella nostra regione sono ormai evidenti, con criticità che si ripetono, e quindi evidentemente abbiamo bisogno di sistemi sempre più prestanti, più veloci e più precisi nella previsione del comportamento del sistema ambientale e nella risposta del sistema ambientale a varie opzioni di politiche regionali. Allora, siamo nella cornice del piano area integrato regionale che la nostra regione ha approvato proprio qualche mese fa, ma anche dell'agenda digitale dell'Emilia Romagna e del patto per il lavoro e per il clima. Questi sono alcuni dei pilastri, delle politiche regionali che accompagnano lo sviluppo di questo progetto, che è un progetto finanziato con i fondi strutturali, quindi non è PNRR, ma siamo nell'altra parte, la parte dei fondi strutturali. È un progetto finanziato con 3 milioni di euro. Sappiamo, ci siamo ben presto resi conto che non è una cifra tanto alta per quello che vogliamo fare, però comunque questo è l'investimento e che appunto si svilupperà in 3 anni. Siamo all'inizio del progetto, qui ve la faccio breve, queste sono alcune immagini del bacino padano in cui sono evidenziate sopra le emissioni di particolato atmosferico PM10 e sotto quelle di ossidi di azoto. Quando parliamo di qualità dell'aria noi parliamo sempre in termini di bacino padano, perché ovviamente è un problema ormai riconosciuto da tutti che debba essere affrontato a vasta scala. Noi come Regione condividiamo anche questa problematica e la condividiamo
condividiamo anche con le regioni Lombardia e Piemonte e con le altre regioni dell'area. Quindi ragioniamo sempre a vasta scala, questo era per darvi un'idea della dimensione del problema. Con questo contesto appunto è nata l'idea di sviluppare questo progetto di Gemella Digitale che vuole rappresentare, dicevo, in modo sempre più preciso ed accurato il sistema ambientale e anche che sia in grado di prevedere le risposte di questo a diverse ipotesi di politiche. Allora, ovviamente quali saranno i nostri principali stakeholder, quali sono i principali stakeholder? Sicuramente il governo regionale, quindi come strumento di supporto alle decisioni, il decisore politico è il primo, diciamo, interlocutore a livello regionale ma anche a livello locale, vedremo che lavoriamo anche con le città, ovviamente le altre regioni, enti di ricerca eccetera e soprattutto, anche se da ultimo, ma soprattutto i cittadini, per i quali quando il sistema sarà completo, insomma speriamo, ci auspichiamo che sia uno strumento con il quale interagiranno per avere appunto un riscontro del loro territorio. Allora, ho già detto un po' di cose, quindi direi che non vado un po' più veloce. Da dove partiamo? Allora, si diceva anche prima, lo dicevate in premessa, dati ce ne sono probabilmente anche molti anche nel nostro settore, parlando di ambiente e di qualità dell'aria, dati ce ne sono. Ovviamente la difficoltà è anche connetterli, cioè metterli insieme e da questo sistema di dati trarre delle letture integrate. Ad esempio, noi partiamo da un sistema di monitoraggio della qualità dell'aria che da tanti anni ci fornisce una fotografia molto affidabile comunque di quello che succede in atmosfera. Abbiamo i dati sulle proiezioni climatiche, abbiamo i dati sui flussi di traffico, anche qui insomma abbiamo una ricchezza di dati veramente importante e la nuova frontiera dei dati satellitari, per non parlare appunto dei dati di copertura forestale, ma anche diciamo dei consumi energetici, cioè ci sono tantissimi tasselli che possono essere utilizzati per le previsioni che ci interessano. Questi sono solo due esempi, vedete a sinistra la mappa appunto delle stazioni di monitoraggio della qualità dell'aria che sono gestite da ARPA Emilia Romagna e a destra il sistema delle spire che rilevano il traffico sulle strade regionali, sono 270 vado a memoria, le spire che poi a loro volta vanno integrate con i dati dei comuni, quindi delle amministrazioni locali e che ci forniscono tutti i giorni veramente un patrimonio di dati enorme. Allora, dove siamo con il progetto? Ovviamente il gruppo di lavoro è un gruppo multidisciplinare, quindi la Regione ovviamente non lavora da sola, lavora con l'Agenzia Ambientale, ARPAE, con l'Epida, che è il partner tecnologico di questo progetto, con Cineca e con Arter. E come dicevo, molto importante anche la collaborazione con gli enti locali. Ad esempio abbiamo appena firmato una convenzione con il Comune di Parma e stiamo lavorando anche con la città di Bologna, che sono le due città in Emilia Romagna selezionate per il percorso di neutralità carbonica 2030, esatto. Quindi diciamo con loro lavoriamo in modo particolare, entrambe sono città impegnate loro stesse nell'elaborazione di gemelli digitali, ovviamente alla scala urbana, quindi vogliamo lavorare anche in questo caso sull'integrazione delle due scale. E ovviamente c'è un confronto, un dialogo aperto con il Forum Copernicus, come dicevo, per quanto riguarda i dati sovraregionali. Allora, dove siamo? È un progetto appena iniziato, il finanziamento è dell'inizio del 2024 e abbiamo però deciso, cioè abbiamo ovviamente degli obiettivi che ci traguardano nel triennio, però abbiamo deciso di partire con alcuni casi d'uso, adesso ovviamente il progetto è abbastanza complesso e quindi diciamo in un'ottica di gestione di tipo agile appunto ci siamo concentrati su alcuni casi d'uso che abbiamo già sviluppato e sono a buon punto, adesso ve li mostrerò. Allora, il primo caso d'uso che abbiamo sviluppato è questo, si chiama qualità dell'aria nel clima futuro. Sostanzialmente cosa abbiamo fatto? Abbiamo preso gli scenari climatici di medio e lungo periodo, quindi al 2030 e al 2050, assumendo a riferimento uno degli scenari IPCC considerati di media intensità,
e collocandoci in questi anni con queste variazioni previste del clima abbiamo visto cosa succede alla qualità dell'aria. Faccio anche qui abbastanza breve. C'è un sistema di dashboard, cioè abbiamo un sistema che può essere interrogato, ovviamente, che ci restituisce le informazioni che ci servono. Adesso qui sono solo alcuni esempi, il sistema non è ancora pubblico, diciamo che è ancora in fase di test da parte della nostra amministrazione, del gruppo di lavoro, però era per darvi un'idea di quello che insomma di quello che produrrà e che sarà possibile visualizzare. Ad esempio qui abbiamo il trend di alcuni inquinanti che sono il PM10, l'NO2, scusatemi, il particolato atmosferico nella sua forma più grossolana, il PM10, nella sua forma più fine il PM2,5, l'ozono e gli ossidi di azoto. Vediamo l'andamento negli anni in un anno che possiamo selezionare, appunto può essere il 2030 come il 2050, con due possibilità di visualizzazione, una heat map, quindi con un diverso colore in base alla concentrazione, e con un invece grafico a bolle. Qui vediamo una rappresentazione diversa, vediamo l'andamento degli inquinanti, di un inquinante nei diversi scenari, quindi dicevo 2013, 2030 e 2050. E anche vediamo l'andamento mensile, quindi nei mesi dell'anno, correlato con quelli che sono i parametri meteoclimatici, quindi la temperatura, la piovosità, eccetera. Ovviamente è possibile anche interrogare il sistema andando in uno specifico punto. Qui vedete il territorio dell'Emilia Romagna come è suddiviso in zone per quanto riguarda la qualità dell'aria, e anche in questo caso collocandosi in un punto e scegliendo lo scenario di riferimento si può vedere l'evoluzione di questi parametri. Vado velocemente al secondo caso d'uso che abbiamo sviluppato e che stiamo finendo di implementare, che riguarda le aree soggette a limitazioni. Qui permettetemi un attimo una parentesi, che è le politiche di qualità dell'aria dell'Emilia Romagna prevedono politiche di limitazione al traffico nelle città. Limitazioni differenziate in base alle tipologie di veicoli, ad esempio nelle città principali dell'Emilia Romagna, quelle con più di 30.000 abitanti, c'è una limitazione per i veicoli diesel dal lunedì al venerdì, diesel Euro 4, e che diventa limitante anche per i diesel Euro 5 in determinate situazioni, nelle giornate diciamo dove scattano i cosiddetti blocchi emergenziali. Questi blocchi emergenziali derivano da un sistema previsionale che è gestito da ARPAE, quindi già un sistema direi abbastanza avanzato, evoluto, al quale siamo passati da alcuni anni, per cui se le previsioni di qualità dell'aria mostrano che nei prossimi 3 giorni ci saranno superamenti dei valori limite di particolato atmosferico, scattano appunto queste misure emergenziali. Allora, quello che stiamo mettendo a punto è un sistema di visualizzazione, l'obiettivo è di renderlo semplice proprio soprattutto per i cittadini. In questo caso vedete un esempio in cui le aree che abbiamo fino ad ora mappato sono verdi e rappresenta il fatto in cui non ci sono limitazioni attive, potrebbe essere estate o potrebbe essere un sabato per esempio. In questo caso invece vediamo in rosso le aree in cui sono diciamo vigenti le limitazioni strutturali, quindi quelle che vi dicevo valgono dal lunedì al venerdì in inverno, e in blu in particolare c'è l'esempio in cui sia scattata anche la misura emergenziale, quindi diciamo un sistema con 3 colori che vuole dare una rappresentazione molto veloce della situazione. Ok, sì, ho quasi finito. Qui non entro nel merito, vi ho già anticipato, diciamo, ovviamente le dashboard consentono anche di interrogare il sistema per capire quei colori che cosa rappresentano, e quindi questi sono i 2, diciamo, principali strumenti che sono quasi completi. Ultimo, di cui vorrei solo accennarvi, è uno dei prodotti sicuramente più interessanti che è in corso di sviluppo, anzi è in corso di test perché è già stato sviluppato, quindi un POC, come viene detto, no? in questo ambito, un proof of concept di un sistema di stima della qualità dell'aria in termini sia di emissioni che di concentrazione al variare di determinati parametri sul traffico. Allora qui non sono ancora in grado di mostrarvi delle mappe, però vi racconto insomma a parole quello che succede. Sostanzialmente abbiamo anche qui un sistema in cui è possibile inserire, variare dei dati che sono ad esempio il flusso di traffico in un comune, oppure il parco veicolare in un comune. Per esempio mi posso chiedere cosa succede
se nel comune di Bologna tutte le auto diventassero elettriche. Questa potrebbe essere una domanda. Oppure cosa succede se nelle strade principali dell'Emilia Romagna i flussi di traffico si riducessero del 50%. Sto facendo ovviamente alcuni esempi, quindi insomma capiamo la potenzialità, no, per il decisore politico di uno strumento veloce di questo tipo, e la risposta in termini di emissioni e di concentrazioni sia a livello regionale che nelle diverse città. Quindi niente, siamo appunto in questa fase di test anche di questo prodotto. Stiamo lavoreremo insomma nei prossimi anni per affinare questi casi studio e per sviluppare il sistema complessivo, perché quelli che vi ho voluto rappresentare sono veramente alcuni primi risultati, ma è ovvio che il sistema sarà molto più articolato. Quindi io mi fermo qui e vi ringrazio ancora per l'attenzione. Grazie a Katia Raffaelli che ci ha raccontato l'esperienza della Regione Emilia-Romagna con Vera. È una domanda che mi faccio spesso: qual è l'ethos del gemello digitale, cioè, qual è il senso? E questa è proprio una rappresentazione plastica e concreta di uno degli scenari di sviluppo. Grazie ancora, la invito ad accomodarsi e ascoltiamo invece l'esperienza del percorso di adozione dell'intelligenza artificiale in Autostrade per l'Italia. Lo facciamo con Fabrizio Calvo, che è collegato da remoto, e invece di Autostrade per l'Italia, e con Paolo Pisani, che invito qui vicino a me, Paolo Pisani di Ernst Young, che ci raccontano un po' questo percorso. Il caso di dirlo, parliamo di reti autostradali, quindi il percorso ben si attiene a questo contesto. Prego. Grazie, buongiorno a tutti. Non so se Fabrizio si è collegato. Buongiorno a tutti. Ciao Fabrizio, buongiorno. Buongiorno. Si vede. Sì. Ok, lascio a te la parola Fabrizio e poi vado in coda a quello che tu presenti. Sì, allora buongiorno innanzitutto, grazie dell'opportunità di condividere con voi quello che è stato il nostro percorso. E come adesso, se mi agevoli... Sì, ti ho girato la slide. Che però io non vedo, quindi... No. Ok, perfetto. La vedi? Sì, adesso la vedo, grazie. Okay, grazie. Noi abbiamo iniziato già dal 2022 a investire moltissimo delle nostre forze, sia dal punto di vista economico che dal punto di vista di risorse, sia dell'IT, che io faccio parte dell'IT, sono il CDO, il responsabile dell'intelligenza artificiale e dei canali digitali. Abbiamo investito moltissime delle nostre energie per andare a costruire una vera data-driven company, tant'è che Autostrade storicamente non aveva un approccio basato sui dati, e in pochissimo tempo con l'ingegner Tomasi, che ci ha dato l'impulso per quello che è stato chiamato il Next to Digital, quindi in 3-4 anni abbiamo fatto un balzo quantico, tant'è che già dal 2022 abbiamo iniziato con il programma DNA a investire sul supporto dati e sul raccogliere i dati, tant'è che abbiamo un lakehouse molto vasto. Tutta l'azienda, quando deve prendere una qualsiasi decisione, basa qualsiasi tipo di ragionamento, qualsiasi tipo di modello sui dati contenuti nel lakehouse. Nel nostro lakehouse, che prima era un data lake, adesso è un lakehouse, abbiamo i dati di tutte le funzioni aziendali. Quando dico tutte, intendo veramente dall'HR al procurement, alla parte IT, ai sensori IoT, alla parte di manutenzione e quant'altro. Noi abbiamo scelto, soprattutto negli ultimi 18 mesi, un approccio un po' diverso. Abbiamo deciso di gettarci nell'AI veramente in maniera pesante, tant'è che abbiamo sviluppato più di 30 use case e ne stiamo rilasciando costantemente. Abbiamo un po' abbandonato quello che sono l'approccio tramite POC, perché tutte queste POC era un grande investimento di tempo, perché bisognava seguire i player di mercato che ci tiravano chi da una parte e chi dall'altra. I nostri interni dovevano essere spostati sulle varie esperienze, perché il training, come ormai tutti sapete, è la fase più importante dell'adozione dell'intelligenza artificiale. Quindi abbiamo detto, dotandoci di grandi competenze interne, perché abbiamo fatto crescere molto il mio team interno, abbiamo detto andiamo a sviluppare use case e vediamo man mano come ci possono aiutare.
Questo ha fatto sì che la nostra società ha anche, ci siamo dotati anche di una procedura di uscita proprio in questi giorni di data governance. Abbiamo approcciato in modo molto profondo anche il problema dell'AI-Act, anche grazie ai colleghi di Ernst Young che ci stanno dando una mano nel proseguo del cammino che ci sta portando già alle prime milestone di febbraio e di agosto del 25. Questo qua ci ha consentito anche di cambiare un po' l'approccio di tutte quelle che sono le componenti aziendali, perché oltre alle parti IT abbiamo anche la parte di risk management e compliance che a braccetto insieme a noi stanno diciamo, facendo cambiare pelle all'infrastruttura diciamo, IT e non IT di autostrade. Paolo, se gentilmente possiamo andare avanti. Ok. Le aree di intervento di questi 30 use case, come vedete, sono tutte le aree aziendali. Noi abbiamo fatto anche un cambiamento di paradigma molto importante sui clienti. Noi siamo tornati a parlare di clienti, quindi non più di utenti della strada, ma di clienti. Questo ci ha permesso di investire molto sul CRM, su tutti i servizi aggiuntivi. Nei prossimi mesi uscirà una app autostrade che avrà il focus sui servizi aggiuntivi alla viabilità, all'informazione, coadiuvati anche dall'intelligenza artificiale, quindi avremo anche procedure che aiuteranno i nostri colleghi che fanno manutenzione ed esercizio e saranno chiamati in maniera diciamo tempestiva dall'intelligenza artificiale a svolgere determinati compiti in maniera molto più veloce e molto più con un occhio al cliente che fino a diversi anni fa era fatto in maniera più tradizionale. Come vedete qui c'è anche la parte procurement e anche di finance. Ultimamente abbiamo rilasciato uno use case, ma non abbiamo fatto in tempo ad aggiungerlo perché è di venerdì scorso sulla parte HR. Qui vi porto qualche use case per farvi capire cosa stiamo facendo sulla strada, cosa stiamo facendo per migliorare la manutenzione, per migliorare il viaggio delle persone che hanno deciso di intraprenderlo sulle nostre strade. Abbiamo i furgoni bianchi che più o meno penso tutti abbiate visto, ce ne sono 9 adesso in giro in Italia, uno per ogni tronco autostradale, perché noi siamo divisi per tronchi. Nel furgone è installato un appliance con delle telecamere e dei sensori che raccolgono costantemente dati. Raccogliamo dati sulla qualità del manto stradale, sulla qualità del New Jersey, sull'allineamento dei New Jersey, sulla qualità delle opere d'arte, sullo stato della segnaletica, sui cantieri. Andiamo a fare anche detection se i nostri colleghi utilizzano correttamente i DPI mentre il furgone passa. Tutti questi dati, quindi sia in computer vision che di raccolta dati più tradizionali, vengono gestiti in maniera online per le cose più gravi. Ad esempio abbiamo la detection di un New Jersey che non è correttamente allineato e danneggiato, piuttosto che di altri dati sensibili. Viene mandato direttamente un alert alla sala operativa di riferimento e lì viene mandata anche l'immagine ed eventualmente il personale può operare in maniera diretta, quindi sempre gestito tramite i dettami dell'AI Act, quindi andiamo ad accendere un alert e poi i nostri addetti devono premere l'ultimo pulsante per dire ok, facciamo un intervento piuttosto che falso positivo, falso negativo, e questo ci aiuta anche a migliorare gli algoritmi. Quindi questi furgoni sono i nostri occhi, oltre ai nostri colleghi, che costantemente raccolgono dati. Quando tornano in impianto scaricano l'intero set di dati e lì facciamo altre elaborazioni per andare un po' a sviluppare quelli che sono algoritmi un po' più profondi per andare a fare valutazioni diverse. Questo per ora sono 9 furgoni e prossimamente abbiamo intenzione di allargare il set sia di use case che di furgoni che fanno detection. Passiamo ad altro use case completamente, quindi andiamo via dalla strada e andiamo nella sede centrale dove abbiamo la gestione negli uffici del tema delle fatture, dove siamo riusciti con l'adozione di tecniche di machine learning e di GenAI
a migliorare in maniera sostanziale la generazione di fatture. Noi riceviamo un numero di fatture elevatissimo e con questo use case abbiamo portato un abbattimento del tempo di gestazione della fattura, quindi anche i fornitori avevano un tempo molto più lungo per avere l'incasso, e questo portava, come tutti sappiamo, anche a uno scarso efficientamento dell'intera filiera dei lavori. Questo ci consente di abbattere e di arrivare al pagamento in maniera molto più veloce rispetto a prima, risparmiando anche diversi FTA. Come tutte le aziende, anche noi, essendo una grande azienda, abbiamo il problema della documentazione, documenti organizzativi, miliardi di procedure, tantissimi dati sparsi all'interno dei vari repository aziendali. Trovare una procedura, e noi, come tanti altri, viviamo di procedure, ma quando parliamo di esercizio per noi è la nostra Bibbia, avevamo difficoltà nel reperimento della giusta procedura, della giusta informazione. Anche qui un grande lavoro di censimento, GNI, e che qui ben si applica. Qui abbiamo ottenuto un abbattimento, se non sbaglio, tra le 7 e le 8 unità produttive per andare a gestire i documenti e andare a poi farli fruire in maniera molto più veloce ai nostri colleghi. Paolo, possiamo procedere alla prossima? Ok. Questo qui, è il video. Aspetta, fa cosa? vedere. È che è il video. Sì, esatto, adesso c'è il video. Ok, qui vi facciamo vedere esattamente quello che è stato sviluppato, quindi anche con la facilità di utilizzo che i miei colleghi, che magari sono meno preparati sulla parte di intelligenza artificiale, gli abbiamo dato uno strumento molto user friendly che con pochi clic riesce a fare delle elaborazioni sui documenti che venivano messi a loro disposizione anche sulla parte di insurance, e qui noi abbiamo diverse casistiche anche molto molto complicate, e qui vediamo che in maniera molto molto veloce riusciamo a capire se i documenti sono compliance o no a quelle che sono le indicazioni di assicurazione che abbiamo chiesto, se c'è un rischio, se c'è un approfondimento da fare, e soprattutto ci indica dove è il documento, in quale sezione è il documento da approfondire. Questo per noi che viviamo anche di questo tipo di attività è una cosa molto molto importante e ci ha consentito di far fare un balzo in avanti. Molti degli use case sviluppati negli ultimi 6-12 mesi li abbiamo fatti con una visione di efficientamento delle risorse, perché Autostrade ha avuto accesso a un fondo per l'isopensione, e nella direzione centrale di Roma e qualcosa anche a Firenze, ma soprattutto a Roma, hanno aderito circa 170 risorse che in pochi mesi hanno lasciato l'azienda, ed erano risorse molto preziose perché erano il patrimonio di conoscenza di tanti processi. Ecco, con molti di questi use case siamo andati a poter lavorare insieme ad HR per andare a riorganizzare gli interi uffici e una parte delle attività consegnarle alla parte di intelligenza artificiale e di generazione, quindi la parte di GNI, per un po' migliorare il processo, perché non abbiamo sostituito i nostri colleghi, dire ok, sono andati via 170 persone, sviluppiamo 7 use case e siamo a posto. No, siamo passati attraverso un percorso virtuoso di rivisitazione dei vari uffici, abbiamo capito come efficientare i processi e l'intelligenza artificiale ci ha aiutato a far emergere questa modifica organizzativa. Quindi qui è un'osservazione che faccio a favore di tutti, che non pensate che molti use case, come molte volte fornitori ci vengono a vendere a noi clienti, che riusciamo a sostituire NFTA. Non è quasi mai così. Se passiamo da una rivisitazione dei processi, e qui infatti devo fare un plauso anche ai colleghi di Ernst Young, ci hanno aiutato anche a rivedere i processi. A quel punto abbiamo beneficiato dell'improvement dell'intelligenza artificiale. Io Grazie, qui prima Fabrizio. prima di lasciare la parola a Paolo,
volevo darvi anche uno spaccato un po' sui tempi che penso sia molto utile e importante per tutti. Noi nel costituire il nostro, diciamo, la nostra expertise sull'AI abbiamo impiegato circa 18 mesi, abbiamo dovuto introdurre diverse risorse da mercato, qui c'è anche la grande difficoltà di essere poi soggetti ad altre aziende che vengono a fare un po' di attingere alle nostre risorse, quindi qui anche molta attenzione a quando investiamo sulle risorse, cerchiamo di trovare un modo per tenerli in azienda, perché quelli sono il vero patrimonio. Poi anche la scelta dei fornitori ci ha imposto dei cambi di processo sul lato acquisti, perché il contratto tradizionale che l'IT fa per lo sviluppo, non so, sull'IRP o da altri tipi di sviluppo, non è diciamo, non va bene per andare a collaborare con aziende sulla parte AI. Quindi anche qui io do il consiglio di fare dei ragionamenti molto profondi su come andare a fare i contratti con le aziende per quanto riguarda la parte di intelligenza artificiale. Lascio la parola a Paolo. Grazie Fabrizio, sarò velocissimo anche perché mi dava i calci sotto al tavolo. Esatto. Allora, devo riconoscere che un po' nel panorama globale delle aziende che comunque ho visto negli ultimi anni, il percorso di adozione delle di Autostrade per l'Italia è molto pragmatico e soprattutto è molto concentrato su portare valore proprio a supporto dei processi aziendali. Questo perché vi dico importante? Perché siamo partiti a realizzare dei casi d'uso, proprio per dare dei segnali all'organizzazione che l'intelligenza artificiale, oltre a essere tutti questi slogan che girano, quando io ho visto Bruno Vespa parlare di intelligenza artificiale a porta mi sono adeguatamente preoccupato, perché arriva sui media una tecnologia quando è matura, questa è forse la prima volta che una tecnologia non matura è di dominio pubblico e viene così tanto volgarizzata, creando delle aspettative generali veramente difficili, e difficili per tutti quanti che stiamo qui, verso i nostri clienti interni che pensano che l'intelligenza artificiale sia una magia, no? Quando i nostri figli vanno su chat GPT rispondono, fanno i temi spingendo un pulsante, nelle aziende è un po' diverso. Perché dico questo? Perché abbiamo due temi fondamentali. Uno è dotarsi di un framework di governance dell'intelligenza artificiale con ruoli, responsabilità, linee guida che devono essere rispettate all'interno dell'azienda per la sostenibilità nel tempo, e dall'altra parte, per fortuna, che l'Europa sta lavorando moltissimo su tutto il discorso della compliance e il recepimento degli Stati membri. L'abbiamo detto più volte, sarò brevissimo, ma per me è fondamentale il dato. Allora, probabilmente oggi siamo in overflow di dati. Probabilmente le nuove applicazioni hanno oggi un vantaggio sulle vecchie, perché tutte le nuove applicazioni le stiamo già strutturando in un'ottica di data governance. Abbiamo tutta una serie di applicazioni vecchie che ogni volta che andiamo a mettere su diciamo degli algoritmi di intelligenza artificiale ci tira fuori tutta, diciamo, la storia di una scarsa gestione del dato. Quindi oggi ci troviamo a gestire uno storico che va comunque reso fruibile per le applicazioni del futuro. Abbiamo anche da mettere in campo tutta una serie di procedure e di strumenti che ci permettono il governo del dato nel tempo. A me, prima parlavamo di DSS, la parola DSS a me mette in difficoltà. Perché? Perché ogni volta che mi dicono facciamo un bel strumento supporto delle decisioni, bellissimo, lo progettiamo, tiriamo sui dati e il supporto alle decisioni non esiste. Perché? Perché comunque i dati che sono alla base non sono di qualità, disponibili e strutturati nel modo a supporto di decisioni. Poi chiudo. Quindi io anche con Antonino, che ti cito, ho detto partiamo con prudenza. Prima di parlare di intelligenza artificiale cerchiamo di andare a capire i dati che abbiamo a disposizione, partiamo in una maniera verticale,
pragmatica, proprio per gestire al meglio le aspettative. L'ultima cosa che voglio ricordare è che la compliance va vista come un facilitatore, un acceleratore per l'introduzione dell'intelligenza artificiale. Abbiamo una spada di Damocle perché comunque le scadenze sono prossime. Vi devo dire che non trovo tutta questa sensibilità da parte delle aziende. Volevo invece ricordare qui, queste sono le scadenze, la prima è quella di febbraio, ma forse quella ancora più importante è quella di settembre del Data Act, perché si è data molta enfasi a livello di comunicazione sull'AI Act, ma sul Data Act, che è il cuore di tutto quello di cui stiamo parlando, probabilmente un po' più di attenzione dobbiamo averla. Io su questo in maniera obbligata chiudo. Vi ringrazio Fabrizio. Grazie Fabrizio della tua disponibilità, grazie anche della presentazione, ringrazio Regione per questo evento veramente molto utile, grazie. Grazie a Fabrizio Calvo, grazie a Paolo Pisani. L'obbligo dei tempi consente anche di produrre eventi di qualità in cui riusciamo a tenere tanto contenuto in poco tempo. Io chiedo scusa, devo fare un po' sempre la figura del Cerbero, mi chiamano per questo però, quindi sono qui a confermare la mia fama. Allora, passiamo all'esperienza della Regione Puglia, dialogo intelligente tra PA e cittadini, un assistente virtuale AI based applicato ai pagamenti elettronici. Stanno già avvicinando al banco vicino a me, attenzione che in questa postazione arrivano i calci. Pasquale Marino della Regione Puglia e Giovanni Manzo di Lynx, ma loro arrivano con il cronometro e quindi i vostri 15 minuti partono ora. Salve. Buongiorno a tutti. Diciamo, la nostra esperienza, quella che vogliamo presentare, è un'esperienza di Regione Puglia, ma che condividiamo ampiamente con una comunità di regioni e che in qualche modo ha dato il via anche a questa progettualità. E sto parlando del gruppo SPAC, che è praticamente il gruppo che che utilizza e che ha sviluppato in maniera condivisa e utilizza il software MyPay per la gestione dei pagamenti che ci coinvolge ormai quotidianamente e che in qualche modo sta cambiando anche le nostre abitudini direi quotidiane. E quando parliamo di pagamenti elettronici parliamo automaticamente del coinvolgimento praticamente di tutti i cittadini, quindi 60 milioni di cittadini italiani, e per quanto riguarda le regioni che appunto sono coinvolte nell'utilizzo di MyPay, parliamo comunque di milioni di cittadini che utilizzano quotidianamente questa applicazione. Un problema che ci siamo posti e che in qualche modo appunto ci coinvolge anche come utilizzatori è l'assistenza, l'help desk al singolo cittadino, che spesso, se non sempre, manca, non c'è, perché gli enti appunto come le regioni e le città metropolitane che in qualche modo fanno da intermediari rispetto a questa applicazione hanno una gestione già onerosa dal punto di vista degli enti intermediati che devono supportare e non possono assolutamente gestire la enorme massa appunto di utenti che questi sistemi coinvolgono. Se torni un attimo indietro, come Regione Puglia, vai alla successiva, appunto la Regione Puglia rientra nel gruppo SPAC, utilizza MyPay
e in questo momento noi gestiamo la piattaforma attraverso il partner tecnologico che è costituito dall'RT Links Management Technology e da Next, ed è un'attività che viene finanziata attraverso il POC Puglia 2014-2020 su un asse 2, azione 2.3. Traducendo, questa azione 2.3 è un'azione che dovrebbe servire ad incrementare l'utilizzo dei servizi digitali tra i cittadini, quindi sviluppare la sensibilità ai servizi digitali. Per quanto riguarda la problematica appunto dell'assistenza ai cittadini, abbiamo appunto deciso e pensato di realizzare una chatbot che supportasse in maniera intelligente il dialogo con i cittadini. Io direi che possiamo passare a descrivere questa chatbot. Tra l'altro questa chatbot non è nata solo per MyPay, ma è nata per tutta una serie di altre applicazioni ed è stata poi specializzata nel dominio dei pagamenti digitali. Sì, continuo io, però magari lascio a te la scelta del nome Guglielmo, che è stata una scelta del dottor Marino. No, vabbè, l'abbiamo chiamato Guglielmo in onore di Guglielmo Marconi, no? Okay. Il padre della comunicazione, okay. Per cui è tutto qui. Va benissimo, sì. Abbiamo realizzato questa chatbot con una particolare attenzione al tema della sicurezza delle risposte che vengono date ai cittadini. Quindi abbiamo scelto un tipo di intelligenza artificiale che in qualche maniera ci garantisse sul tema delle risposte e di non dare false informazioni ai cittadini, e abbiamo anche introdotto, oltre la parte testuale, comunque un meccanismo di navigazione che in qualche maniera supporti e aiuti a navigare sulle informazioni. Vado molto velocemente, quindi abbiamo un chatbox dove il cittadino interagisce, che parla con dei servizi digitali che sono anche che si interfacciano direttamente con i dati che sono nella piattaforma MyPay per dare le informazioni sui pagamenti, sui dovuti, tipi di dovuti, come pagare e tutto il resto. Quindi c'è anche una parte di information retrieval, di knowledge base che viene alimentata sulla base anche delle FAQ, delle documentazioni, dei ticket aperti. Quindi abbiamo, come dicevo prima, scelto, vado molto velocemente, una interfaccia, una AI conversazionale, mentre la parte NLP serve soltanto appunto per la classificazione degli intenti e per l'estrazione del percorso da seguire. Qui mandiamo un velocissimo video. Buongiorno, benvenuti a tutti in questo breve video che mostra le principali funzionalità del chatbot Guglielmo sviluppato per Regione Puglia e presente sulla piattaforma MyPay. Il chatbot è accessibile attraverso un'icona posta nella parte inferiore dello schermo e è accessibile solo dopo aver preso visione dell'informativa sulla privacy. Una volta che è stata presa visione dell'informativa sarà possibile proseguire nell'interazione col chatbot. Il chatbot presenta due modalità di interazione: attraverso un flusso guidato attraverso dei pulsanti o attraverso delle domande aperte che l'utente potrà porre al chatbot per ricevere assistenza sulle funzionalità offerte da MyPay. In particolare le funzionalità più interessanti del chatbot riguardano la ricerca di posizioni aperte, il pagamento dello spontaneo e la verifica dei pagamenti effettuati. Vediamo subito come funziona ad esempio la ricerca di posizioni aperte. Cliccando sull'apposito pulsante il chatbot va a verificare l'elenco degli enti per cui sono aperte delle posizioni debitorie e l'utente può quindi procedere alla selezione dell'ente per cui intende procedere con il pagamento del dovuto. Ad esempio, per il Comune di Castellaneto può scegliere una serie di dovuti aperti, in questo caso ne abbiamo uno che è relativo al canone unico patrimoniale, e quindi verrà mostrato il dovuto associato all'ente. È possibile quindi cliccare
sul dovuto e procedere o alla stampa dell'avviso per procedere autonomamente al pagamento o aggiungere al carrello per continuare attraverso MyPay e quindi il portale PagoPA al pagamento del dovuto. Il chatbot consente di inserire più posizioni debitorie nel carrello e quindi di procedere poi al pagamento dell'intero carrello contenente tutte le posizioni inserite dall'utente. Una volta che sarà cliccato su procedi con il pagamento, verrà mostrato il carrello e sarà possibile andare avanti e procedere fino a... Ok, lo fermo insomma perché penso che è chiaro la modalità che abbiamo scelto, cioè il chatbot comunque interagisce anche con l'interfaccia dell'applicazione stessa. E, quindi quello che faremo nelle prossime settimane intanto è contribuire con il chatbot al consorzio SPAC, quindi dare in contribuzione anche alle altre regioni che fanno parte del consorzio questo strumento, chiaramente se è ritenuto utile da parte delle regioni, e poi andremo avanti integrando RASA, che è comunque un sistema alternativo a Dialogflow che però permette di gestire le informazioni on-premise, quindi in qualche maniera avvantaggia sul tema della privacy, e poi l'evoluzione magari anche con il supporto del consorzio SPAC potrebbe andare verso insomma una integrazione anche con sistemi di intelligenza artificiale più avanzati, ma comunque che hanno bisogno di investimenti anche diversi, per arrivare magari a un'intelligenza artificiale che supporti proprio anche il processo di pagamento verso PagoPA, che adesso, diciamo così, è ancora a metà strada. Insomma, questa è la nostra roadmap e siamo io e il dottor Marino e vi ringraziamo per l'attenzione. Volevo aggiungere che la chatbot ha anche, come ha detto Giovanni, una parte più informativa, per cui l'utente che non conosce SPID genericamente scrive sulla chatbot che cos'è SPID e la chatbot può dare informazioni su che cos'è SPID, come deve accedere, quindi c'è tutta una parte che è legata a quel problema della carenza delle competenze informatiche da parte dei cittadini, in cui l'Italia ovviamente è quasi ultima, no? L'osservatorio ci dà questi dati, sia quello europeo che anche quello... Dottor Marino, abbiamo ancora un minutino e approfitto per, in super sintesi, ricordare cosa vuol dire che Guglielmo viene messo a disposizione di SPAC. Allora, prima di tutto vuol dire che è un esempio di best practice di un'applicazione condivisa che può crescere nella comunità delle regioni e quindi oltre a essere condivisa può crescere. Quindi, può avere... Quindi Regione Veneto la può prendere, esatto, sviluppare ulteriormente e rimettere in circuito, esatto, giusto? Qualsiasi regione del gruppo SPAC può, che con la nuova versione di SPAC Reload, la condivisione degli sviluppi saranno portati insieme, no? Cioè gli sviluppi saranno fatti, però è questa l'idea, l'idea è anche utilizzare il gruppo SPAC come best practice anche per lo sviluppo di sistemi di intelligenza artificiale. Bene, allora ringrazio Pasquale Marino della Regione Puglia e Giovanni Manzo di Links per aver condiviso questo progetto e anche per averci consentito di parlare di riuso del software, grande tema che incombe su di noi, opportunità o compliance ingovernabile. Bene, procediamo con un'esperienza che viene dal mondo della sanità e chiamo qui vicino a me Annunziata Francesco e Guido Panfili dell'azienda sanitaria Santi Paolo e Carlo e di Alma Wave, una serie di strumenti, prego, per supportare la clinica e la gestione in ambito sanitario. Buongiorno a tutti, sì esatto, purtroppo io sono Guido Panfili, rappresento Alma Wave, il dottor Annunziata è stato bloccato causa emergenze direzionali, cerco di uscirne diplomaticamente. Ovviamente è stata preparata più che a 4 mani, quindi il punto di vista che riporterò è l'idea di come un progetto di questo tipo
è stato gestito insieme realmente su più che tavoli congiunti. Basta fare questa piccola introduzione. Tecnicamente io rappresento la società tecnologica AlmaWave, gruppo Almaviva, esperti in intelligenza artificiale, e il dottor Annunziata rappresenta l'ospedale. Ecco, in quest'anno che abbiamo vissuto assieme, in realtà l'esperto di tecnologia è lui e io in teoria mi occupo più della parte clinica, quindi questo è già una cosa particolare. Perché è stato un punto chiave? Perché la sovrapposizione delle nostre figure ha permesso di creare un'area in cui davvero trovare una modalità che non sia solo l'esercizio della creazione di strumenti tecnologici, ma come diceva il direttore Borga all'inizio, ma che porti uno strumento al mondo sanitario che di per sé quindi vuol dire declinazione e impatto sul paziente. Io sbaglio sempre tasto, ma sarà quello più consumato. Esatto. In questo un piccolissimo introduzione nello scenario, nel senso che la progettualità, che poi è uno sviluppo a tutti gli effetti, nasce in una situazione molto particolare, no? Quindi da un lato il PNRR, non dico una parola di più, c'è gente qua che potrebbe se no colpirmi per mia ignoranza, dall'alto la realizzazione di una cartella clinica regionale unica a livello lombardo, perciò un salto di questa trasformazione digitale, e dall'altra parte l'unificazione di due presidi ospedalieri. La SST Santi Paolo e Carlo è in realtà una SST molto particolare di Milano, perché è l'unificazione di due aziende ospedaliere molto grande. San Paolo, oltre ad essere l'ospedale con cui sono nati i miei figli, perciò c'è un affetto particolare, per dire è il secondo ospedale di Milano per accessi al pronto soccorso. Il primo è Niguarda con i soccorsi e quant'altro, perciò parliamo di posti letto, di numeri estremamente alti. Perciò unire queste due strutture all'interno di una cartella clinica unica regionale, all'interno del PNRR, ha visto una sovrapposizione di attività e quindi anche di opportunità. L'idea della progettualità è stata proprio questa, parlando con loro, dire beh, ma in questo momento proviamo a alzare un po' l'asticella, a guardare un po' più in là, perché alla fine si sta facendo questo, si sta rivedendo la struttura delle, ci piace parlare di informazioni, che sono veicolate da dati, no? Ma è un po' questa la chiave. Quindi dal lato c'era la parte clinica, con cui l'IT ha sempre piacere a parlare, quindi aiutare sia la parte di gestione amministrativa, sia la parte clinica del personale sanitario, sia tutto quello che è la parte di gestione di questo processo. All'interno di questo sono stati identificati due strumenti, il famoso CDSS, Clinical Decision Support System, sistema di supporto alle decisioni in ambito clinico, detto un po' più marchettato, ma quello è, e un pianificatore di servizi. Qual è la caratteristica di questi due strumenti? Che in teoria hanno, se uno li legge, due indicazioni particolari, uno più clinico, l'altro più di gestione. In realtà l'anima è mista, ibrida di entrambe, perché supportare il clinico in una scelta di percorso vuol dire ottimizzare il percorso del paziente e quindi risorse, pianificare i servizi vuol dire aiutare l'accoglienza e la gestione del paziente e quindi un aspetto clinico. Entro un po' nei dettagli, ma non vi annoio. Nei due elementi cosa è stato fatto? Questo è un brevissimo riassunto, ma per spiegare cosa. Gli algoritmi che abbiamo sviluppato nascevano in parte da un riuso incredibile, anche qua ce l'abbiamo fatta, a tutti gli effetti, quindi uno strumento che era stato sviluppato è stato portato tecnicamente a un sistema di supporto alle decisioni per pazienti ricoverati per scompenso cardiaco, ottimizzarne il tempo della dimissione, evitando la readmission, qua entrano pippe mentali mie. Dall'altra parte, sulla stessa tipologia di pazienti, realizzare un algoritmo ex novo. Perché ho sintetizzato questi due esempi? Perché se guardate le fonti dati e le attività, in realtà non c'è tutta questa differenza. Proprio perché al netto di attività molto verticali, che sono in intelligenza artificiale tipo l'imaging, piuttosto che la parte di biosegnali, tutto ciò che impatta sul percorso paziente ha sempre bisogno di essere rivalutato. Tecnicamente è più bello dire retraining e fine tuning, ma questo è. Perché ogni istituto, ogni ente, ogni regione, potremmo dire quasi paziente, ha un suo protocollo di gestione, quindi il PDTA interno dell'ospedale San Carlo, a parte che è diverso da quello di San Paolo, ma è sicuramente diverso dall'azienda ospedaliera di Padova o dal Sant'Angelo di Venezia, insomma ognuno ha una sua organizzazione. Quindi ogni volta che si sposta uno strumento intelligente a piacere si deve andare a rivedere i dati, il modo di lavorare, il protocollo e fare questo adattamento. E la scelta dell'altro algoritmo è stato un lavoro concertato con i clinici, sia partendo dai loro bisogni,
sia partendo da quello che noi sapevamo di poter dare. L'idea è qua fondamentalmente creare due algoritmi che si controbilanciano a livello di scelte. Un algoritmo che tendenzialmente dice tienilo un giorno in più, l'altro algoritmo che tendenzialmente dirà mandalo a casa un giorno prima, no? Quindi questa è la razza di base. Però si tratta sempre di un lavoro congiunto che parte dalle fonti dati, che come vedete sono fondamentalmente le stesse, sono diverse. Poi vedremo il perché è stato fatto tutto questo enorme lavoro che nel frattempo era parzialmente in movimento, perché cambiava la cartella, cambiava la DT, cambiava il laboratoriale, quindi diciamo il lavoro in teoria, Torpisano prima diceva deve essere tutto pianificato, ed è verissimo, e poi c'è il caso in cui ti dicono vabbè ma facciamolo assieme, facciamo assieme, no? È divertente. Il pianificatore è il suo controcanto, quindi il setting è diverso, è un degli hospital di oncologia. Siamo partiti da una pianificazione, cioè l'erogazione di terapie farmacologiche a pazienti oncologici. La gestione era eccezionale, ma legata a un file Excel. Poi l'esperienza, io credo che su questi abbiano più esperienza di me, la racconteranno. La possibilità di supportare nella pianificazione per andare a ottimizzare, prima cosa importante, l'attesa dei pazienti, perché i pazienti arrivano alle 8, però non sempre vengono portati alla visita o alla terapia alle 8. Ci sono poltrone, c'è un numero di visite, ci sono ovviamente le risorse limitate. Perciò un sistema che possa permettere di fare una base per pianificare l'agenda. Però anche qua, pianificare un'agenda all'interno di questi mondi non vuol dire fare una pianificazione di appuntamenti, perché la gestione dell'emergenza, della particolarità, della personalizzazione è vitale. Quindi lo strumento deve essere un sottofondo che gestisce, oserei dire, l'ordinario, ma che permette al personale di intervenire forzando ogni volta. Anche qua torniamo a un discorso che si era detto all'inizio, è una tecnologia che supporta un protocollo, un processo e una scelta, non è una tecnologia che ci fa lavorare in un modo. Questo non può assolutamente succedere. Quindi sintetizzando un po' tutte queste parti, abbiamo questo è un disegno dei bambini, no? Quindi da una parte abbiamo noi che lavoriamo con i clinici e con l'IT, dall'altra parte c'è Aria, quindi la regione che cerca di pianificare e organizzare tutto, e in mezzo c'è l'IT dell'ospedale che era felicissimo di trovarsi, diciamo, in mezzo. Quindi su questo abbiamo provato a semplificare un po' i due mondi di criticità e di scenario. Dall'altro appunto una regione che andava verso che va verso una centralizzazione che è positiva da un lato perché facilita l'interoperabilità, però ovviamente crea in questo momento una serie, diciamo, di colli di bottiglia, problematiche e quant'altro. Dall'altro, all'inizio, ad esempio, il direttore Borgo parlava di intelligenza dei testi. Ecco, in sanità la letteratura dice tra il 60 e il 70, secondo me possiamo chiedere a qualsiasi clinico, non dico il 90, ma superiamo sicuramente il 70% del sapere è testo. La medicina si basa sulla descrizione, quindi è testo non strutturato per definizione, disponibile a discutere sui CD2 con chi vuole. Fino a quando esisterà un campo note ci sarà una descrizione, grazie a Dio aggiungo, da mezzo clinico. E quindi questa parte di dato deve essere gestito e doveva essere gestito. E quindi cosa abbiamo fatto? Con Francesco abbiamo detto a questo punto proviamo a colmarlo questo gap, facciamo il salto in più. La tecnologia ci aiuta, evito le cose tecniche, RAG, LLM, anche perché farei una magra figura, però il concetto è che gli strumenti di adesso ci permettono di introdurre sistemi che ci supportano intanto nella scelta delle fonti, se ne discuteva anche prima, cosa vitale in una parte sanitaria, per motivi normativi, per motivi di buon senso, per motivi ovvi, oserei dire, e a livello conversazionale ci permette di recuperare quel sapere, quindi democratizzare il dato, cioè io clinico posso chiedere al paziente Guido Panfili negli ultimi 3 anni quanto gli è aumentato il suo aneurisma aortico, non devo andarmi a vedere i refer che sono perfettamente conservati in uno storage digitale, ma leggermi 5 referti in PDF delle mie TAC. Okay, questo aiuta l'amministrativo che deve vedere quanti pazienti hanno avuto più di 30 giorni tra la prescrizione e l'esecuzione della TAC, ma soprattutto quel dato non strutturato me lo rende strutturato e mi permette di elaborare in algoritmi predittivi che iniziano ad avere quindi dati obiettivi e il lavoro che stiamo facendo adesso, i famosi dati pazienti riferiti, i PROMS, altra parola terribile, che gira nell'aria. Quindi questo è quello che quelli prima stiamo, diciamo, finalizzando, questo è quello che stiamo mettendo in piedi per poi andare a strutturare il tutto. Non ho ricevuto calci, quindi credo di essere nei tempi.
Quindi insomma, questo è un po' l'obiettivo, no? Adesso, per simbolizzare l'altra criticità che abbiamo detto, verso cui va Regione Lombardia, quindi favorire l'interoperabilità, farlo attraverso progettualità e linee guida comuni su dati e supporto, perciò cercare di lavorare tutti nelle differenze, perché poi i protocolli clinici rimangono protocolli clinici, ma in modalità il più possibile similari e omogenei, verrebbe da dire non solo regionali, ma qua sembra già tanto arrivare alla regione, e poi la creazione di un data lake sanitario, insomma su questo Regione Lombardia ha tutta una progettualità nel Digital Data Hub e quant'altro, per cercare di centralizzare il più possibile questi dati. Questa è una slide molto bella, è vicino al mondo degli unicorni, perché in realtà sotto tutto questo, da un lato la parte di interoperabilità e dall'altra parte data lake sanitario, c'è ovviamente tutto il mondo. Prima citavano la privacy, l'hanno detto in maniera molto elegante, come uno dei problemi, forse il più grande problema. Ecco. Forse la parola problema è molto elegante, ma si potrebbe dire diversamente. No? Quindi, questo è quello che stiamo costruendo. Quindi, fingendo sempre di essere Francesco, in estrema sintesi, questo progetto che stiamo ultimando e che, ripeto, parte da esperienze esistenti, cioè una metà degli algoritmi noi l'avevamo già tecnicamente, ma ripeto, l'idea era di creare strumenti che servissero, non che funzionassero. Perciò sicuramente un'ampia e profonda collaborazione. Se da un lato la clinica va verso i board multidisciplinari, credo che anche la progettazione di strumenti clinici debba andare nello stesso senso. Definire le finalità in risposta ai veri bisogni. Parlavano di azioni, di supporto alle decisioni. Ecco, in clinica si dice che si inizia sempre col quesito diagnostico. Le certificazioni di dispositivi medicali è altro incubo nel mondo delle AI. Si parte sempre dall'indicazione d'uso. Quindi sapere a quale domanda si risponde è molto utile per usare la migliore tecnologia. Analizzare molto bene, io dico sempre, noi proponiamo sempre l'assessment tecnico e tecnologico viene fatto. Ecco, fare un assessment clinico, cioè come lavorano, che dati, in che modi i servizi si parlano, se l'ospedale parla col territorio, altrimenti non si riuscirà mai a dare il suggerimento corretto. È una roba molto stupida, ma se io suggerisco di fare un esame che è perfetto per quel paziente, ma quell'esame lì non è fattibile lì, o molto più stupido, quel farmaco lì non è in una gara d'appalto, cioè non ha vinto quel fornitore, non può essere erogata quella scelta. Il mio suggerimento è inutile. Sicuramente una strategia sotto più ampia per valorizzare il dato. Noi su questo in maniera un po' forse ingenua stiamo cercando di fare qualcosa molto modulare, quindi partendo dall'infrastruttura che la SST ha per utilizzarle come data platform, andando via via a inserire dei moduli, quindi fare una visione, diciamo, di lunga visione, ma con degli step più piccoli in maniera tale da poter andare in maniera incrementale. Non oso dire agile perché non ne ho le competenze. E poi appunto questo approccio modulare e incrementale sempre, quindi partiamo da un algoritmo, lo specializziamo, ne mettiamo di fianco un altro, gli creiamo un front-end o un livello di consumo, no? Si parlava di digital twin, quindi da un lato predico, dall'altro simulo, questo è lo strumento, aggiungo il mondo della generativa e quant'altro. Ho detto cose spero utili, magari confuse, ho lasciato per correttezza di Francesco Consei i suoi riferimenti, lui è conscio del danno alla sua fama che io faccio venendo qua, quindi insomma. No, grazie invece, grazie a Guido Panfili di AlmaWave, ci ha portato in questa intersezione tra clinica e poi erogazione del servizio, mondo dell'amministrazione, un dialogo tra mondi spesso considerati antitetici. Sì, io dico rimaniamo nel campo della cortesia. Io dico che di solito come lavoro faccio il mediatore culturale, nel senso che sono ignoranti, completamente, abbastanza ignoranti in entrambe le situazioni, quindi mi riesco facilmente a mettere nei panni dell'altro. Bene, grazie ancora a Guido Panfili. E con l'esperienza del Comune di Caserta, chiamo qui vicino a me Roberto Nasti del Comune di Caserta e Stefano Comelato di Open Software, con l'esperienza del Comune di Caserta ci avviciniamo, ma siete in 3, 4? Molto bene. Ottimo. Entriamo nel mondo della città intelligente, della Smart City con il progetto Predico. Adesso ci organizziamo anche logisticamente. Io intanto mi tolgo, ma tenete buongiorno conto a tutti, sono Stefano Comelato. Io rappresento un progetto applicato alla città di Caserta, già operativo da un anno. In questo progetto si sono messe insieme due aziende che operano nel mercato delle applicazioni software per la Polizia Municipale e applicazioni software per la gestione
dei parcheggi. In collaborazione poi con l'Università Federico II di Napoli e in particolare col Dipartimento di Analisi Matematica e con il supporto appunto dell'intelligenza artificiale e del Digital Twin, abbiamo cercato di mettere insieme tutti i dati provenienti dalla gestione di queste attività, cioè i dati provenienti dalle telecamere di misurazione della velocità, dalle ZTL, dai parcheggi, da una serie di telecamere di analisi video che sono sparse per il comune, e abbiamo confezionato questo progetto, che è un progetto all'interno del quadro normativo del Financial Project previsto dal Codice degli Appalti, che è un cosiddetto Financial Project al buio, quindi dove tutto l'investimento iniziale è a carico della parte privata del gestore. La remunerazione avviene attraverso non dei canoni ma una percentuale sugli incassi provenienti dai due settori, parcheggi, gestione dei parcheggi, e gli incassi provenienti dalle sanzioni, le odiate sanzioni al codice della strada. Ecco, tutti questi dati confluiscono in un database dove appunto con queste applicazioni lo scopo finale è quello di supportare l'amministrazione nell'ottimizzare i servizi di cui abbiamo parlato, ma anche nelle decisioni relative al traffico, perché gestiamo anche centraline per esempio anche della qualità dell'aria, eventi, meteorologia, tutto quello che accade. Addirittura faccio un esempio, anche il supporto a gestire i turni per ottimizzare la veicolazione del traffico all'interno della città. Ecco, io lascio la parola ai tecnici. Ce li presenta anche? Sì, allora abbiamo l'ingegner Poverino della società K-City che è insieme a noi, l'ingegner Nasti che è il responsabile IT del comune di Caserta, e l'ingegner Celano che è la rappresentanza dell'Università Federico II. Salve a tutti. Allora, come ha detto il dottor Comelato, noi abbiamo implementato una serie di sistemi al comune di Caserta che mirano a creare il famoso Digital Twin. Iniziamo con una definizione del Digital Twin che penso che ormai tutti su Google sono andati a cercare che cos'è il Digital Twin. Non è nient'altro che una simulazione digitale di un corpo reale. In questo caso noi miriamo a digitalizzare la città. I componenti principali di un gemello digitale sono una data collection, quindi l'installazione di una serie di sensori o comunque di una serie di apparati che riescono a inglobare dati, una modellazione e alla fine la famosa simulazione. Attraverso il data collection noi per il comune di Caserta ci occupiamo di monitorare tutti questi dati, quindi i dati occupazionali, quelli di pagamento che arrivano sia per il pagamento delle multe che per il pagamento della sosta dalle app e dai parcometri. I dati dei controlli, che sono quelli effettuati sia dagli ausiliari del traffico che dalla Polizia Municipale che dai parchi ZTL, dai rilevatori di velocità, dati rilevati dalle telecamere di accesso e uscita della città e dati di monitoraggio della qualità dell'aria. Per lo sviluppo di un gemello digitale non possiamo far altro che appoggiarci a un ente di ricerca, cioè noi pensiamo che il supporto da parte dell'Università Federico II sia fondamentale per lo sviluppo degli algoritmi e delle analisi predittive. C'è qui con noi l'ingegner Celano che rappresenta l'Università di Napoli Federico II che mi supporterà nella presentazione di questo modello. Salve a tutti. Scusate la mia voce, io vengo in rappresentanza del MODAL, che è il laboratorio del professor Piccialli della Facoltà di Scienze, in corso di matematica dell'Università Federico II di Napoli. Prima di iniziare questo mio intervento volevo fare due citazioni. La prima citazione è: le mie risposte sono limitate, bisogna che tu mi ponga le domande giuste. Penso che qualcuno di voi appassionato di fantascienza avrà colto la citazione viene dal film Io Robot del 2004 e c'era un oggetto che era un IA dove però la domanda non solo cercava di capire
la domanda prima di dare una risposta, ma soprattutto di capire se chi gli faceva la domanda era la persona giusta. Quindi già nel 2004 qualcuno si era posto questo problema, questo quesito. La seconda citazione è: chi di voi conosce la risposta alla domanda fondamentale? La domanda alla risposta fondamentale è 42. Questa è una citazione da un libro che si chiama Guida galattica per autostoppisti ed è del 1975. In questo libro praticamente questo è l'esempio di una domanda mal posta, cioè qualcuno ha fatto una domanda mal posta ad una IA, la IA non gli ha dato, non l'ha risposto subito, non ho capito, ma per 8 anni ha provato a dare una risposta e dopo 8 anni ha detto 42. Questo per dire che cosa? Che anche oggi ChatGPT, cioè praticamente dal 75 sono passati un sacco di anni, oggi se ChatGPT non conosce la risposta, ne inventa una. In pratica, se glielo fai notare che la risposta è sbagliata perché tu sai la risposta, o bene o male sei un esperto della materia, quindi puoi contraddire quello che ChatGPT ti ha detto, con nonchalance ti dice: scusami, ho sbagliato, fammi un'altra domanda, senza neanche ripensarci, quindi può dare risposte sbagliate. Quindi da quando ho detto si deduce che oggi questa tecnologia, cioè non possiamo demandare a questa tecnologia, all'IA, le decisioni, ma possiamo solo usarla come supporto. In pratica è, come diceva qualche altro collega prima, è una tecnologia che ancora non è matura, per quando poi tutti ne parlino come se fosse fruibile liberamente e fosse il dogma. Chiaramente quello che noi possiamo fare è, fornendo le informazioni giuste, polarizzare in qualche modo la risposta, facendo sì che la risposta sia alle domande e alle esigenze di chi poi utilizzerà quel modello di IA. Quindi non un modello LLM generico, ma polarizzato verso un certo argomento, in modo tale che le risposte siano coerenti con quelle che possono essere le domande fatte a questo sistema. Ciò premesso, per Predico praticamente sono stati creati dei generatori di dataset nella forma di sensori di presenza, sensori di parametri ambientali, immagini, suoni. Ad esempio è stato creato, puoi andare alla slide successiva, è stato creato un sensore di presenza, quello del più avanti, fermati. È stato creato un sensore di presenza che rileva lo stato di uno stallo. Chiaramente questo sensore cerca di dare un dato aggregato che lo stallo è libero oppure occupato, ma non ha all'interno una capacità di poter dire se quell'occupazione è reale, nel senso che c'è davvero un'auto, oppure c'è un cartone, c'è una foglia, c'è dell'acqua, c'è del fango. Però, inviando tutti i dati di una serie di sensori, il sistema di IA, quindi Predico, può predire se su quella strada, su quel sito, ci sono delle condizioni anomale di funzionamento. In pratica questo sensore manda sì il dato aggregato, come dicevo prima, libero occupato, ma anche per esempio la luminosità dell'ambiente, la perturbazione del campo magnetico terrestre, il livello della batteria, la temperatura, che presi isolatamente non danno un'informazione importante, ma se due sensori vicini hanno temperature molto diverse fa capire che su uno dei due sta succedendo qualcosa di strano. Se poi sono tre ed uno è fuori dai parametri, c'è da capire che magari l'auto sopra ha preso fuoco, per esempio. Quindi, avendo un sistema integrato che raccoglie dati georeferenziati su più dispositivi, si ha la possibilità di informazioni anche dell'anti-tampering, cioè qualcuno che mette la sedia per occupare il posto, cioè tu trovi un posto libero in mezzo a 100 posti occupati, uno si viene il dubbio perché è libero, perché nessuno parcheggia, e poi va a vedere che l'abusivo ha messo la sedia. E quindi, vabbè, non volevo fare un esempio troppo napoletano, scusate. Grazie. Comunque Predico integra anche altri dati, quindi dati eterogenei, quali quelli precedentemente accennati, dando la possibilità non solo di sentire la presenza di inquinanti, quindi prima ho parlato delle centraline ambientali, dalla presenza di un inquinante, ma avendo più sensori nel territorio anche la sua origine, la sua diffusione. Immaginate che uno mette una centralina, in base alla direzione del vento arriva un inquinante, puoi capire da dove viene. Bypasso la parte riguardante i flussi video, perché i flussi video ormai tutti sanno come funzionano, è abbastanza chiaro, ma volevo concentrarmi sul flusso audio, in quanto con apparecchiature di beamforming si riesce a capire la direzione da cui proviene un suono e quindi si riesce a capire se c'è stato un incidente, se c'è stato uno sparo o
magari anche interpretare l'audio per capire se è una richiesta di aiuto, se sono delle persone che si stanno lamentando a seguito di un incidente, e quindi organizzare i soccorsi per dire l'auto, si sentono delle urla, è un incidente, ci sono dei feriti, mandate un'ambulanza, anzi i pompieri, perché il sensore di non lo so, zolfo, solfato o CO2 o magari di PM2,5 rileva una concentrazione alta per cui magari l'auto ha preso anche fuoco. Questo è, se ci sono domande io evito. Chiudo velocissimamente. L'obiettivo del gemello digitale è quello di, tramite i dati che abbiamo raccolto, come ci ha detto l'ingegner Celano, di dare un supporto alle decisioni pronto alla pubblica amministrazione, ovvero a seguito di tutti i dati raccolti non solo dire nel futuro puoi guadagnare, ti può servire fare qualcosa, ma anche rispondere a delle esigenze, ovvero la PA può chiedere all'algoritmo: se io andassi ad istituire una nuova ZTL, come cambierebbero i flussi di traffico, come andrebbe ad impattare a livello ambientale la mia scelta, e quindi questo lo fa tramite output generativi. Faccio vedere l'ultima slide, che sono 3 immagini. Queste immagini mostrano alla PA, la prima, quella che vedete nel grafico 3D, l'intensità del traffico rispetto alle coordinate GPS della città, ovvero in un determinato istante quale può essere la possibilità di avere una determinata intensità di traffico nelle zone della città. La seconda mostra l'impatto dei parcometri sul territorio, ovvero quanti stalli possono andare a servire dei parcometri idealmente installati in una strada. E l'ultima, questa è più penale, è l'ipotesi di incasso nel futuro rispetto ai dati appresi. Uno degli output predittivi è la pianificazione automatica del calendario dei controlli in base a traffico, in base a eventi che possono essere sul territorio, manifestazioni, concerti, in base alle zone più remunerative e quelle a maggiore occupazione. Questi sono i benefici che vogliamo portare alla città di Caserta e niente, ringraziamo tutti per l'attenzione. Grazie. Interessante vedere quali indirizzi prende il grande e suggestivo concetto di digital twin poi nell'applicazione concreta, e il tema è sempre poi quello dell'individuare la domanda giusta da fare. Grazie a tutti voi e procediamo con l'ultima presentazione di questa interessante serie di carrellata di progetti legati all'intelligenza artificiale su varie pubbliche amministrazioni, sui fronti più diversi. Concludiamo con un altro caso che arriva dal mondo della sanità, quello dell'Istituto Europeo di Oncologia. Abbiamo qui per l'Istituto Europeo di Oncologia Anna Rosa Farina, benvenuta, e per Reply Carlo Malgeri. Il caso riguarda appunto modelli evoluti di gestione dell'Istituto, che vi ha portati al 9° posto nella classifica mondiale dei migliori ospedali, ma lascio a voi la presentazione più nel dettaglio, prego. Buongiorno, grazie per l'invito agli organizzatori e grazie al pubblico in sala. Per me è un grande onore venire a testimoniare la nostra esperienza, sia come Istituto Europeo di Oncologia che come Centro Cardiologico Monzino, perché dal 22 circa ci siamo trasformati in Data Driven Company, istituti di cura e di ricerca. Prego Carlo, lascerei un'introduzione al nostro partner Buongiorno a tutti. Buongiorno, grazie Anna Rosa. Allora, buongiorno a tutti, io sono Carlo Malgeri di Life Reply, partner di una delle company del gruppo Reply, che appunto è specializzata nella realizzazione di soluzioni di intelligenza artificiale e data management per il mercato sanitario. Qui sfrutto l'occasione per ringraziare ancora una volta gli istituti, lo IEO, il Monzino e Anna Rosa in particolare, per aver contribuito a questo percorso che noi in Reply abbiamo lanciato nel lontano 2018, appunto creando una unit dedicata su questi temi, e Anna Rosa con i 2 istituti sono stati tra i primi a scommettere su di noi per iniziare questo percorso.
percorso che all'inizio non è stato facile, Anna Rosa lo può confermare, perché ha richiesto un importante cambiamento all'interno degli istituti, lavorando sui clinici, cercando di convincere loro che era il percorso giusto da intraprendere, lavorando soprattutto sugli aspetti legati alla compliance, alla protezione dei dati personali, perché qui in questa piattaforma dati raccogliamo i dati dei pazienti, di migliaia, decine di migliaia di pazienti che ogni anno si recano in istituto o al Monzino o allo IEO, per cui c'è stato un forte lavoro prima di raccolta del consenso anche per l'utilizzo secondario del dato, per consentire agli istituti di aumentare la propria capacità di fare ricerca e aumentare la propria capacità di produrre innovazione anche da un punto di vista clinico. Percorso che diciamo all'inizio è stato un po' complicato per queste ragioni, però questo dimostra che se è stato possibile farlo in sanità, come dire, si può fare anche in altri contesti della pubblica amministrazione allargata. Siamo partiti... Scusa Carlo, la necessità... Prego. La necessità di diventare delle data driven company è una necessità dovuta all'invecchiamento della popolazione, a una crescente e ingestibile domanda di servizi sanitari, alla ricerca contro il cancro e contro le malattie cardiovascolari, nella fattispecie, ma si applica a tutte le branche della medicina, che si spinge sempre più a livello molecolare. Quindi arrivare a definire l'Istituto Europeo di Oncologia una data driven company significa andare a studiare le interazioni molecolari dei farmaci antiblastici per prescrivere e somministrare soltanto quei farmaci necessari, quindi riducendo la tossicità dei pazienti e aumentandone anche l'aspettativa di vita e riducendo i costi. Tenete conto che un ciclo chemioterapico costa dai 30 agli 80.000 euro. Allora, e il paziente o la paziente è sottoposto a un calvario, lo sappiamo tutti perché è nel vissuto di ciascuno di noi, se non in famiglia, nei parenti, negli amici. Quindi tenete ben presente che l'intelligenza artificiale rappresenta in realtà, se vogliamo, nella sua, diciamo, adozione più matura, come abbiamo la fortuna noi di entrare in questa fase ora, un nuovo approccio terapeutico e anche diagnostico. Pensate sempre al nostro vissuto, al vissuto di persone, noi come pazienti, come ci possa aiutare uno strumento, una tecnologia, un approccio che arriva a definire un percorso di cura tagliato su di noi, sulla nostra signature genomica, non sui PDTA, che sono le medie del pollo, anzi le mediane del pollo. Finora la medicina ha funzionato con la mediana del pollo, che è il PDTA, il percorso diagnostico terapeutico, no? Questo è l'intelligenza artificiale applicata alla medicina porta a questo, quindi la portata è veramente rivoluzionaria. È difficile arrivarci? Sì. È possibile? Sì. Perché ci sono difficoltà, ma ci sono anche attraverso scusami Carlo, attraverso diciamo, un approccio multidisciplinare, e vuol dire il ricercatore, nel nostro caso, il clinico, la direzione sanitaria, l'amministrazione, l'ingegneria clinica, l'information technology, arrivare tutti insieme a definire questo approccio. L'obiettivo è quello là, quindi non lo dobbiamo mai dimenticare. Le difficoltà ci sono, c'è il GDPR, è assolutamente tutto superabile. E aggiungo anche in questa sede che parlando di epigenetica, che è tutta quella parte della genetica che è influenzata dai fattori ambientali, avere delle regioni pronte, come abbiamo visto in alcuni casi, a interagire, a interoperare i dati ambientali, non solo dell'aria ma anche dell'acqua, con i dati epidemiologici della popolazione, aiuta tantissimo, sviluppando dei modelli predittivi, a capire quali saranno gli sviluppi patologici della popolazione. Quindi questo è quello che secondo me dobbiamo avere nel cuore e nella testa, dopodiché le difficoltà si superano. Prego Carlo. Come nella vita reale faccio difficoltà a tenerla a freno, è un vulcano di idee, quindi io devo poi riportarla a terra, no? No, scherzi a parte, grazie. E stavo dicendo, chiudo, poi lascio la parola a Anna Rosa che ci racconta l'esperienza nel dettaglio con questi numeri che rappresentano quello che è stato l'inizio del percorso, perché noi appunto, come si diceva prima, siamo partiti dai dati, abbiamo chiesto lo sforzo di lasciarci lavorare 6-7 mesi per raccogliere tutte le informazioni, strutturarle, immagazzinarle all'interno della data platform.
Prima si diceva che nei dati testuali in medicina c'è tantissima informazione, immaginate in quello che ci possa essere nei dati genomici, che sono buona parte di quello che vedete all'interno della piattaforma. Prego. Ecco, questa è una rappresentazione concettuale di quello che abbiamo in termini di ricchezza e eterogeneità di dati nella parte superiore alla semiretta e nella parte inferiore, dal punto di vista tecnico, l'adozione di standard che sono dei protocolli che rendono questi dati interoperabili, non soltanto diciamo, all'interno della regione Lombardia, ma in tutta Italia e diciamo, nel resto del mondo. No, è soltanto un concetto qui che ci siano FHIR, FH, IR, eccetera. È soltanto il concetto della serie. La qualità del dato significa qualità del dato intrinseco e estrazione di tassonomie condivise e la possibilità che questo dato, che di suo non avrebbe valore se non nella misura in cui viene reso interoperabile. La parte sotto di quadratini rappresentano gli standard del settore sanitario di interoperabilità. Grazie Carlo. Ecco, questa è una rappresentazione anche qui concettuale del data lake. Qualcuno, forse il collega di Autostrade per l'Italia aveva parlato di data lake. Cosa sono questi data lake? Sono dei grossi vasi di dati resi strutturati ma non già aggregati che rappresentano diciamo, le risorse create dalla cura del paziente nei due istituti. Ovviamente non sono miscelabili tra di loro perché c'è un tema di GDPR. Qua concettualmente abbiamo raccolto i dati dalla fondazione dell'Istituto Europeo di Oncologia, quest'anno compiamo 30 anni, questi sono dati che vengono aggiornati ogni notte, abbiamo i dati di circa 1.200.000 pazienti. Ecco, questo è l'ambito in cui stiamo applicando, abbiamo applicato l'intelligenza artificiale, quindi abbiamo le terapie, come vi ho detto prima, abbiamo la diagnostica terapeutica, cioè la possibilità di poter verificare lo stato di patologie di un cancro scusate, sono un po' spiacevole, ma questa è la verità, di un cancro al polmone, anziché addormentare il paziente e prendere dei tessuti e fare delle biopsie pericolose e anche abbastanza difficili, si fa la biopsia liquida, cioè attraverso un prelievo del sangue si riescono a contare le cellule tumorali circolanti e questo si fa con l'intelligenza artificiale applicata a varie dimensioni, ok? Tutto quello che abbiamo visto, non solo la generativa, ma anche proprio il deep learning, il machine learning. Però pensate alla possibilità che anche una persona che si trova in una zona non coperta da ospedali di grande qualità, che attraverso un prelievo del sangue che viaggia sul territorio a 4 gradi centigradi, cioè la temperatura che abbiamo nel nostro frigorifero di casa, viene portato presso un centro come il nostro, per esempio, e gli viene diagnosticato lo stato di salute. Questa è quello che vi dicevo prima. Le terapie, stesso discorso di prima di cui abbiamo parlato, vado veloce perché temo il calcio, ok? Ok, anche qua, che brutta fama si è fatto, i biomarcatori, qui entriamo nel campo della diagnostica, è quello che dicevo prima, per esempio della biopsia liquida, ma anche di altri sequenziamenti genomici. Qua c'è scritto biomarkers, VCF data sono i dati dei sequenziamenti genomici. I sequenziamenti genomici vengono fatti del DNA tumorali, i cosiddetti fenotipi, vengono fatti sostanzialmente in maniera abbastanza diffusa sul territorio. Che cosa è difficile dei sequenziamenti genomici? L'interpretazione. E l'interpretazione si fa con modelli di AI trainati su dei data lake molto solidi. Okay? Quindi dobbiamo seguire tutta la catena del valore. Qua è l'outcome evaluation, questo è un esempio, qualcuno, forse il collega della Santi Paolo e Carlo, parlava prima dei PROMS. I PROMS è una sigla che sta per Patient Related Outcomes.
E quindi vuol dire andare a misurare in maniera rigorosa, secondo degli standard clinici, andare a misurare gli esiti di un percorso di cura del paziente. All'Istituto Europeo di Oncologia abbiamo sviluppato una piattaforma digitale basata sulla medicina del valore, secondo Porter, che era un signore americano degli anni '80, che dice si cura meglio, cioè, e si spende meno laddove si misurano, si definisce un percorso di cura del paziente appropriato e si va anche a spendere meno. C'è tutta una teoria a supporto e c'è anche una pratica. E quindi con questa piattaforma noi riusciamo, perché l'abbiamo portata nella pratica clinica, a definire dei percorsi personalizzati per dei pazienti, per esempio per dei tumori alla prostata, per altri percorsi, diciamo, chirurgici e oncologici, e a predirne il rischio. Il rischio di cosa? Il rischio di come ne esce, ok? Perché indicatori sulla qualità della vita del paziente. Indicatori sulla qualità di vita del paziente, che può essere l'incontinenza, la potenza sessuale, la forma del seno una volta che è stato, diciamo, asportato, anche con la quadrectomia, insomma. Si va a considerare la voce di un paziente nel momento in cui è stato colpito dal cancro alle corde vocali o alla laringe. Okay, si vanno a misurare tutti questi parametri ex ante, cioè prima che il paziente intraprenda la cura, e gli si presenta effettivamente i vari percorsi e come ne possa uscire. E quindi penso che sia un atto di grande onestà. E anche questo è abilitato dall'intelligenza artificiale, ovviamente con un acculturamento di tutti i caregiver appropriato. Ok, questo è X-Rise, la piattaforma che stiamo sviluppando insieme a Reply di analisi delle mammografie, per dare, diciamo, ai radiologi, in realtà non proprio i nostri radiologi, ma metto a disposizione di chi vede meno casi dei nostri radiologi senologi, perché sono strumenti predittivi e per aiuto allo screening, perché è dimostrato che durante lo screening i radiologi si stancano tantissimo e alla fine non riescono più, nel mare magno di casi che devono andare a rifertare, magari può sfuggire loro la microlesione. Alla macchina non sfugge la microlesione. Quindi. Ecco, sfruttando l'onda lunga di questa esperienza, siamo partiti ieri ufficialmente con lo sviluppo di un nuovo progetto che è Bianca, che è una biobanca digitale con intelligenza artificiale. L'obiettivo di questa iniziativa è costruire un sistema che riesca a supportare gli anatomopatologi con algoritmi di intelligenza artificiale nell'analisi di immagini istopatologiche e anche citologiche in alcuni casi. Chiaramente c'è una differenza di indagine diagnostica tra queste due immagini, ed è un progetto che è partito appunto ieri ufficialmente. In realtà ci stiamo lavorando già da settimane e mesi, vedrà il suo compimento nell'arco del prossimo anno e mezzo, 2. Lo IEO ci ha messo a disposizione oltre 13.000 immagini di oltre 2.500 casi che stiamo iniziando ad annotare e a utilizzare per addestrare gli algoritmi. È uno dei next step. Questi sono i prossimi passi, e il messaggio con cui volevo chiudere questa brevissima testimonianza nostra è che bisogna essere positivi, pensare positivo, perché i risultati arrivano. Non sono facili, ma tutto si può superare. Grazie. Grazie a tutti. Grazie. Grazie davvero ad Anna Rosa Farina e Carlo Malgeri, che ci hanno raccontato l'esperienza dell'Istituto Europeo di Oncologia. Allora noi ci prepariamo ad un cambio di set, voi state pure tranquilli e comodi, non alzatevi, se volete potete sgranchirvi sul posto, e io recupero un gelato e torno da voi. Nel frattempo facciamo un cambio di set. Grazie mille, grazie ai professionisti del service che ci aiutano a rendere dinamica questa mattinata, e ci prepariamo a un panel di confronto che va a concludere questa mattinata. Abbiamo visto in questa prima parte una serie di
Mi è venuta in mente la definizione, ci sono 1 milione di definizioni di smart city, io preferisco parlare di territori intelligenti, ma insomma il concetto non cambia. La definizione che mi piace di più è una smart city, un posto che migliora la vita delle persone che lo abitano, un territorio intelligente, ma un'azienda sanitaria intelligente, una società di servizi intelligenti sono realtà che migliorano la vita quotidiana. Abbiamo visto una carrellata di esempi di intelligenza artificiale che trasforma la vita di tutte e tutti noi, dagli aspetti più delicati, la salute, la qualità della vita, a quelli che ci fanno magari arrabbiare di più nel quotidiano, il traffico, un pagamento digitale che non entra, la qualità dell'aria della nostra regione. Adesso facciamo un'altra carrellata, lo facciamo con 2 panel consecutivi, con 4 speaker ciascuno, speaker che vengono dal mondo delle società di consulenza, degli integratori di sistema, di quel mondo del mercato, delle professioni, delle competenze che affianca le pubbliche amministrazioni in queste esperienze di trasformazione grazie all'intelligenza artificiale e al digitale più in generale. Allora apriamo il primo panel, chiamo qui vicino a me Felice Di Trani di Accenture, Andrea Casadei di Almaviva, Giovanni Vignola di Engineering e Lorenzo Marin di Famas. Prego, accomodatevi agli sgabelli, benvenuti, possiamo accoglierli con un applauso se avete ancora la forza. Allora ci diamo una ventina di minuti più o meno, quindi sono circa 3-4 minuti a testa. Io vorrei che uscissimo intanto vivi da questi 2 panel, ma che uscissimo anche con una piccola risposta, cioè una piccola risposta a una grande domanda, cioè come si attivano buone collaborazioni con una pubblica amministrazione dal vostro punto di vista. Domanda epocale, chi ha la risposta forse c'ha anche il mercato, ma vorrei che partissimo nel trovare la risposta raccontando un caso, una buona pratica, una buona esperienza di attivazione di collaborazione con una pubblica amministrazione. Partirei con Felice Di Trani di Accenture, andiamo in ordine alfabetico per azienda. Buongiorno a tutti innanzitutto, grazie dell'invito. Io credo che in questo momento l'IA, la tecnologia di tendenza sexy, e soprattutto oggi l'intelligenza artificiale è qualcosa che sembra facile, accessibile, forse come mai nella storia della tecnologia. Questo però non deve, secondo me, trarre in inganno, perché l'abbiamo visto oggi, sono tantissimi casi di applicazione di questa tecnologia. Credo che questa però debba essere veicolata nel modo corretto e coerente. Come Accenture stiamo lavorando in questo senso, soprattutto cercando nel mondo della pubblica amministrazione di lavorare sull'efficientamento dei processi, guardare alla produttività di ogni singolo utente, operatore del mercato, addetto alla pubblica amministrazione, e in tal senso stiamo concentrando i nostri sforzi e le energie con i nostri clienti che supportiamo nella creazione di quello che è il collega digitale, per supportarlo nelle attività ripetitive, task quotidiani, per liberare ovviamente spazio poi per le idee, pensiero, per la creatività che è tipica e peculiare dell'essere umano. Abbiamo diversi programmi di trasformazione tecnologica in corso nella pubblica amministrazione, locale e centrale. Ne cito uno solo perché mi ha visto protagonista ormai negli ultimi 3 anni, che è tutta la parte di trasformazione del customer service, customer care e operation del mondo INPS, dove abbiamo messo a terra una serie di soluzioni molto specifiche e puntuali, lavorando su algoritmi, modelli iper specializzati, proprio per avere un ecosistema collaborativo e di valore, andando a gestire tutto end-to-end la catena del valore dal cittadino, quindi su canali di contatto con assistenti virtuali, alla parte di gestione, operation, core della parte di gestione delle richieste del cittadino, con classificazioni, smistamento piuttosto che indirizzamento, con algoritmi di intelligenza artificiale sui vari livelli di supporto, fino poi ad arrivare al supporto agli utenti per predisposizione di risposte piuttosto che supporto alla risoluzione dei casi, fino ad arrivare poi alla parte più data driven, con analisi massiva di milioni di dati che poi aiutano per
prendere le decisioni corrette nel momento giusto e rivedere un po' quelli che sono gli input. Questo ovviamente ha portato un grandissimo impatto in termini di performance. Potete immaginare, abbiamo stimato circa 40.000 giorni uomo risparmiati ogni anno, ma questo è un risvolto. L'altro, quello che ci interessa soprattutto è come poi il servizio al cittadino migliora e quanto poi i servizi diventano poi realmente utili all'utente finale. Chiudo semplicemente dicendo che come Accenture, oltre all'idea buona, no, che c'è dietro poi un'implementazione, sono 4 sostanzialmente i driver che portano all'implementazione di queste tecnologie nel mondo della pubblica amministrazione. Sicuramente c'è tutto il mondo della qualità del dato, la capacità computazionale ovviamente in relazione e attenzione all'ambiente, tutto in un contesto, in un framework normativo e di legislativo coerente, e in ultima il tema delle competenze e della conoscenza. Ovviamente per noi è fondamentale questo tema, perché non è solo per gli addetti ai lavori dell'intelligenza artificiale, ma è per chiunque utilizza questa tecnologia. Grazie. Grazie Di Trani per averci raccontato questa esperienza di INPS. Tornerò in coda per capire che cosa ha funzionato all'inizio, ma passiamo intanto ad Andrea Casadei di Almaviva. Anche a te Andrea chiedo un caso, una buona pratica da raccontare, qualcosa che ha funzionato con una pianta. Sì, allora intanto grazie a tutti, buongiorno. Volevo solo fare un inciso veloce rispetto che intelligenza artificiale oggi in realtà vuol dire tantissime cose, molte volte anche mal interpretate. In realtà nella visione che abbiamo noi con Almaviva l'intelligenza artificiale è un driver di innovazione, e come tutti i driver di innovazione che abbiamo vissuto chi segue tecnologia negli ultimi 20-30 anni avrà poi una reale applicazione se porterà dei cambiamenti culturali nell'utilizzo dei processi, delle attività, delle procedure quotidiane, perché altrimenti rischia di essere l'ennesimo consumo di macchina che poi in un qualche modo nel scema, in tutte quelle mode che abbiamo visto, insomma ce ne sono state svariate negli anni scorsi. Come esempio, modello, best practice in digital transformation, porto un progetto che come Almaviva stiamo portando avanti da febbraio di quest'anno. È stata una sfida che ci ha posto il Ministero del Turismo sulla banca dati strutture ricettive, la famigerata BDSR nazionale, che è applicabilissima rispetto ai concetti visti in questi 2 giorni, perché non solo è una struttura costruita per l'amministrazione centrale, quindi questo 1 milione di potenziali luoghi di accoglienza ricettiva sia alberghiera che extra-alberghiera nel nostro paese, ma perché ha dovuto prevedere una forma di interoperabilità molto forte con tutte le 21 regioni, che avendo l'autonomia dall'articolo 5 della Costituzione di fatto erano 21 repubbliche autonome del turismo, e c'erano 21 strutture di banche dati regionali, tutte diverse tra di loro, perché l'argomento degli affitti brevi è quotidiano oggi, non solo per il settore del turismo, ma anche rispetto ai temi sociali, urbanistici. Ed ieri la circolare del Ministero degli Interni che vieta l'uso delle cassettine, e si ricorda che c'è una legge Cossiga antiterrorismo che impone il riconoscimento degli ospiti. Non saranno contenti i miei figli che di solito prenotano per 3 e poi vanno a dormire in 6, ma questo credo riguardi molti giovani del nostro paese e non solo. Ma poi è molto importante rispetto appunto al tema dell'intelligenza artificiale, perché a partire dal 1° gennaio daremo la possibilità ai comuni di rilevare tutto quello che c'è sulla banca dati nazionale e le distonie rispetto alle altre banche dati, e andremo a utilizzare i sistemi di business intelligence, perché la parola intelligenza artificiale è fuori contesto, è fuori luogo in questo contesto, sistemi di business intelligence, perché interrogando tutte le banche dati presenti online permetteremo ai comuni di capire se ci sono intanto situazioni di abusivismo o situazioni di incoerenza rispetto a quello che le singole strutture hanno dichiarato sulla banca dati nazionale, e quindi poi se ritornano tutta una serie di informazioni dalle terne catastali, ai sistemi antincendio e quant'altro. Grazie Andrea, anche da te torneremo per capire come si attiva la collaborazione all'inizio su questo progetto specifico. Proseguiamo con Giovanni Vignola di Engineering, anche a te chiediamo un caso, una buona pratica da raccontare. Grazie a tutti dell'invito. Allora, Engineering sull'intelligenza artificiale ha creato un centro di competenza circa una 40 d'anni fa, proprio qui vicino a Padova,
abbiamo dentro casa appunto un motore di intelligenza artificiale che abbiamo chiamato con un nome fantasioso ENG-GPT. Quindi diciamo che è da anni che su questo, come dire, ci lavoriamo. All'epoca era, penso che voi vi ricordiate, appunto, era l'epoca delle reti neurali e quindi si sviluppava un po' quella materia lì. Sono diversi i casi di applicazioni che abbiamo su tutti i mercati in questo momento, ne posso citare diversi nel mercato della pubblica amministrazione. Lavoriamo con la DIA, con la direzione appunto antimafia, per tutto quello che riguarda il riconoscimento dei volti. Lavoriamo in sanità su tutto quello che riguarda appunto gli aspetti e analisi su tutte le questioni della pandemia, quindi siamo partiti da lì. Però quello che vorrei, come dire, affrontare un po' e dare come spunto di riflessione su tutti questi progetti, perché sono dei casi chiaramente, dei case, alcuni, come dire, che pervasivi all'interno delle amministrazioni, delle organizzazioni, altri meno, e un po' le difficoltà che come system integrator certe volte riusciamo a, come dire, abbiamo da affrontare, perché come abbiamo visto l'intelligenza artificiale è una sfida tecnologica e come tutti i trend di innovazione devono essere affrontati un po' a 360 gradi, cioè non è un tema soltanto tecnologico. Quello che riscontriamo è che ci sono tante aspettative sul progetto in sé, sul caso d'uso, che alcune volte però si scontrano un po' con il grado di maturità delle organizzazioni. Quindi parliamo chiaramente di infrastruttura, cioè l'intelligenza artificiale richiede chiaramente una scalabilità, un'integrazione dei dati abbastanza spinta, invece troviamo sempre un po' di difficoltà e di, come dire, da questo punto di vista delle barriere da, come dire, affrontare. Chiaro è che una volta, come dire, messi insieme i vari soggetti e affrontate le varie difficoltà, viene fuori il caso. A nostro avviso va ovviamente oltrepassato il concetto di progetto, quindi mi ritrovo molto con quello che si è detto stamattina, cioè non fare soltanto dei progetti fini a se stessi, giusto per provare a fare delle sperimentazioni che sicuramente hanno i loro, come dire, portano i loro risultati, ma soprattutto generare servizi a valore, come dire, a un certo valore, un valore elevato, e migliorare quelli già appunto esistenti. È là che è la vera sfida da questo punto di vista, che richiede chiaramente non soltanto un tema di tecnologie, ma soprattutto lavorare sulla giusta strategia, sulla giusta organizzazione, anche cultura, perché chiaramente abbiamo visto che in molti casi questa AI non viene bene utilizzata e quindi chiaramente deve essere, come ci deve essere a monte una ricetta da questo punto di vista. Grazie Giovanni anche per aver anticipato quello che poi brevissimamente vedremo nel secondo giro di Sgabelli, perché un tavolo non c'è. E allora con Lorenzo Marin l'esperienza di Famas, la domanda è sempre quella, un caso, una buona pratica, un progetto in cui sì, ha funzionato qualcosa. Grazie mille della parola intanto. Allora noi siamo un'azienda verticale sul tema mobilità. Ci sono una serie di casi di successo che potremmo andare a portare, ma io penso che un paio che potrebbero essere utili sono relativi per esempio alle reti di monitoraggio che sono state create per la regione Emilia-Romagna e per la regione Toscana. In particolare tramite questi progetti si è partiti appunto dalla definizione di quello che doveva essere la struttura di monitoraggio regionale fino poi alla messa a terra di quello che erano le diverse tecnologie necessarie per raggiungere l'obiettivo che si era pianificato, quindi radar piuttosto che Spire, piuttosto che altre tipologie di componentistiche a terra, fino dopo ad arrivare a una messa in funzione di un sistema che permettesse sostanzialmente di raggiungere 3 obiettivi. L'obiettivo di monitoraggio del territorio, quindi andare a vedere effettivamente come il traffico e come le persone si muovevano e si muovono all'interno del territorio, pianificazione, quindi in base a quello che si vede e che si vuole fare, per esempio nuovi progetti, nuove vie, nuove strade, nuovi ponti, eccetera, grazie ai dati disponibili è possibile andare poi ad avere, diciamo, un'idea di quello che può succedere se si vanno a modificare determinate strutture. L'altra invece, che è un altro punto molto importante, soprattutto per la pubblica amministrazione, che è la prevenzione, perché tramite questi sistemi si può andare a
vedere qual è lo stato delle strade in cui i cittadini si muovono e quindi andare a creare quello che è una distribuzione delle azioni che devono essere compiute all'interno del territorio. Quindi il tutto, diciamo, serve sia per andare a vedere qual è lo stato attuale, ma anche per fornire ai cittadini quello che è il servizio migliore possibile, chiaramente rispettando quello che sono le risorse della pubblica amministrazione e cercando di generare il maggior valore aggiunto e portare un beneficio alla collettività. Grazie Lorenzo. Allora, un giro molto veloce, 30-40 secondi ciascuno. Vi chiederei di identificare una parola chiave, un trucco, mi rendo conto che siete tra competitor per cui magari questo non lo condividerete, ma insomma un elemento che porta ad avviare bene un progetto in collaborazione con la pubblica amministrazione, un modo per farsi bene le domande. E ritornerei da te Felice. Credo che la parola che viene subito in mente è valore condiviso, perché tendenzialmente quando partiamo come Accenture su un progetto con un cliente della pubblica amministrazione è l'obiettivo, no? Dove vogliamo arrivare non è sempre semplice, facilmente percorribile, poi soprattutto quando oggi utilizziamo e ci dotiamo di tecnologie come intelligenza artificiale è ancora più complesso, perché il mondo cambia alla velocità della luce, le tecnologie sono in continua evoluzione e trovare la soluzione corretta per il caso d'uso specifico è diventata in questo momento, credo, uno dei temi molto rilevanti per non scomodare semmai algoritmi o modelli che hanno un impatto ambientale, un impatto molto molto deciso rispetto a soluzioni semmai che funzionano bene allo stesso modo, ma semmai riesci a gestirle anche su infrastrutture più leggere, anche con un demand e un effort molto molto più basso. Chiarissimo, quindi visione condivisa all'inizio, valore condiviso. Andrea Casadei, qual è la tua parola? La mia parola chiave è consapevolezza, comune consapevolezza di quelli che sono gli obiettivi di un progetto, di qual è l'effort per arrivarci, di quali sono anche le possibili strade diverse, e non bisogna aver paura anche di dedicarci del tempo per avere questa consapevolezza comune tra magari diversi partner pubblici e noi come fornitore nel mettere a terra poi quello che effettivamente la controparte si immagina. Giovanni Vignola, la tua parola chiave? La mia è responsabilizzazione, perché da quello che vediamo in questi progetti c'è tanto bisogno di responsabilità all'interno appunto sia del progetto stesso, ma soprattutto poi per ottenere il giusto beneficio. Stamattina si parlava appunto di partenariato come strategia, no, per adottare la trasformazione digitale. Io sono pienamente d'accordo su questo. Sono progetti di grande portata, cioè una sfida tecnologica che sicuramente andrà a sostituire in alcuni casi, a migliorare in altri, ma soprattutto andrà anche a stravolgere dei modelli operativi, e chiaramente ci vuole tanto bisogno di commitment e quindi di responsabilità sia da parte dei privati che sia soprattutto da parte del pubblico. Lorenzo Marin, la tua parola chiave? Sì, io penso che i colleghi abbiano detto sicuramente dei concetti molto interessanti. L'impegno condiviso penso che sia appunto una chiave, quindi aver chiaro che quando si va a fare dei progetti innovativi che richiedono poi una modifica di quello che veniva fatto prima, c'è un impegno cross, c'è un impegno sia da parte di noi che siamo il fornitore, ma anche da parte della pubblica amministrazione che va a, diciamo, migliorare quello che viene fatto attualmente. Grazie, allora ringrazio Felice Di Trani, Andrea Casadei, Giovanni Vignola e Lorenzo Marin per aver portato le esperienze di Accenture, Almaviva, Engineering e Famas. Vi invito ad accomodarvi e invito qui vicino a me i protagonisti del prossimo breve panel: Sara Mancini di Intellera, Valentino Di Toma di Entity Data, Gaetano Correnti di Lonan Norton e Susanna Jean di Team Enterprise. Per voi la parola chiave da trovare sarà più difficile, perché già i vostri colleghi hanno sparato quelle più grosse, e insomma vi chiedo un supplemento di introspezione per trovare le vostre, ma questo tema della condivisione mi pare sia un tema trasversale, pervasivo e che è emerso in qualsiasi intervento di questa mattina, un tema di collaborazione che non è soltanto collaborazione tra pubblico e privato per come ce la ricordiamo e per come arriva dalle esperienze passate, ma è proprio una
co-costruzione di valore in cui anche i ruoli in qualche modo si scambiano e si integrano. E allora vorrei partire con Sara Mancini di Intellera. Anche qui vedremo un caso d'uso, una buona pratica che volete raccontare, perché ha funzionato, direi, prevalentemente dal punto di vista del processo, poi anche ovviamente da quello del risultato, e poi andremo con il secondo giro e con le vostre parole chiave. Prego. Ok, grazie dell'invito. In Intellera Consulting io mi occupo più che dell'implementazione di progetti proprio di sviluppo AI, ma mi occupo più di governance e di compliance, quindi diciamo che le collaborazioni appunto nascono da una visione condivisa, come dicevamo prima, e un po' più ad ampio spettro, quindi mi occupo di definizione magari della strategia e soprattutto dei piani di gestione dell'intelligenza artificiale che siano appunto allineati non solo con il regolamento europeo che adesso conosciamo abbastanza, ma anche con le buone pratiche a livello proprio di processo, organizzazione, ruoli, responsabilità, framework anche di gestione proprio anche delle applicazioni stesse e così via. Quindi le buone pratiche di collaborazione tra noi di Intellera e i nostri clienti, forse ne vorrei portare due se è possibile, perché lavoriamo sia a livello internazionale, quindi europeo, sia a livello nazionale. Quindi sul panorama europeo abbiamo avviato questa collaborazione già nel 2019 con EFSA, che è l'Agenzia Europea della sicurezza alimentare, e con loro abbiamo iniziato un percorso prima proprio di definizione della strategia, quindi dove usare l'intelligenza artificiale, dove portava più valore, ma anche definendo quali erano gli approcci di implementazione, quindi quali erano le partnership, come collaborare con i fornitori esterni e come gestire e quali anche azioni organizzative implementare. E da lì invece appunto siamo passati anche a implementare queste applicazioni, oppure a implementare i framework di governance, quindi appunto processo di come sviluppare l'intelligenza artificiale, anche lì le competenze necessarie e così via. Invece sul piano più nazionale mi piace portare l'esperienza in INAIL, dove anche in quel caso siamo partiti in anticipo, secondo quasi 2 anni fa, parlando appunto di quali erano le esigenze per anticipare la compliance all'AI Act e analizzando quali erano le loro applicazioni, quali erano i rischi, definendo anche i ruoli e responsabilità in ambito di data governance e AI governance, e quindi passando anche poi a una vista in senso lato dei principi da rispettare, quali sono i processi da implementare anche nell'ambito del risk management. Grazie, passiamo a Valentino Di Toma, Entity Data. La domanda è sempre quella, un caso di una buona pratica di collaborazione con una pubblica amministrazione. Sì, diciamo, provo ad affrontare questo tema dandovi un po' una panoramica di come il gruppo approccia a queste tematiche di innovazione, che per noi ha sempre 2 dimensioni, quella globale e quella locale. A livello globale diciamo che il gruppo ha attivato numerose azioni verso l'intelligenza artificiale che partono sicuramente da uno sviluppo delle competenze verticali. Vi lascio alcuni slogan che poi magari potrete ritrovare su internet. Anche il gruppo NTT Data ha un proprio LLM che si chiama Tsutsumi, è un soggetto interessante perché nasce con la logica di essere una piattaforma votata alla sostenibilità, quindi un LLM leggero, addirittura capace di Zero Edge, che ovviamente non compete, no? con gli LLM dei grandi player, ChatGPT piuttosto che Gemini, ma lavora in parallelo in contesti dove questo tipo di strumenti leggeri e allo stesso tempo facili da istruire possono essere utilizzati. Tsutsumi è presente su Azure ed è uno degli asset che il gruppo porta a disposizione. Così come a livello internazionale devo citare come anche esempio di collaborazione la partnership con Toyota, che porterà entro il 2030 a costruire una piattaforma di mobilità integrata basata sull'AI che avrà come scopo 0 incidenti. È un oggetto sul quale il gruppo investirà 3 miliardi di dollari nel corso dei prossimi anni fino ad arrivare al 2030. A livello locale
Queste competenze, che trovano poi una declinazione attraverso il nostro polo di innovazione che è a Cosenza, vengono declinate attraverso delle azioni più verticali. Il NTT Data Italia svolge in questo momento 30.000 ore di formazione sui propri dipendenti sull'intelligenza artificiale, avrà entro quest'anno un 25% del suo personale che dovrà operare utilizzando strumenti di intelligenza artificiale nel lavoro quotidiano. Questo ci porta ad approcciare alle esperienze concrete che vi cito. Quella più iconica di questo momento è il TVA, il Tourist Virtual Assistant di Roma Capitale, basato su ChatGPT, che verrà rilasciato per il Giubileo, lo strumento che accompagnerà i turisti nella visita della capitale per questo prossimo evento. Ne cito anche un secondo, anche interessante, uno strumento di machine learning realizzato per la provincia autonoma di Bolzano in forma prototipale, che serve a rilevare i cambiamenti delle colture sulla base dei dati satellitari che analizzano il territorio, e quindi la capacità di controllare il cambiamento delle colture automaticamente e segnalare. Chiedo scusa, forse ho esagerato coi tempi. Va bene così, grazie. C'è veramente il terrore nell'aria sul tempo, ragazzi, non vi preoccupate, siamo in tempo. E concludiamo proseguiamo con Gaetano Correnti, Nolan Norton, la vostra esperienza. Sì, allora, buongiorno a tutti. Porterei anch'io l'esperienza, ad esempio, che stiamo sviluppando sulla provincia autonoma di Bolzano, sul mondo interoperabilità e interazione col cittadino. Quindi diciamo che i casi cominciano ad essere orientati alla produzione del valore. Ora, in questo momento le discussioni che sentiamo sono lo shift da ottimizzazione e sinergia dei modelli operativi verso creazione di valore. Quindi questo qui già è un primo elemento che sta emergendo su più tavoli. Noi in questo momento siamo molto focalizzati invece a comprendere come strutturare un modello operativo che riesca a definire la sostenibilità del supporto a questa innovazione. Ci siamo confrontati qualche giorno fa anche con un gruppo abbastanza nutrito di CEO. Il tema di fondo era consapevolezza di dove la mia azienda è in questo momento e di che cosa sono capace di fare in continuità. Dopodiché bisogna anche capire che certe cose non si possono fare in continuità e bisogna staccarsi e mettere a terra degli elementi di rischio. Il problema è comunque trovare una via sostenibile, e questa via sostenibile la si trova capendo dove lavorare sui morsetti. Sicuramente quello che ho rilevato, per chiudere e stare nei tempi, è che c'è la consapevolezza del fatto che in questo momento si parla di un'accelerazione di qualcosa che già esisteva. Probabilmente prendendo l'intelligenza artificiale generativa ci si stacca un po' dall'esistente per andare a trattare argomenti nuovi, ma ricordiamoci sempre che sono elementi statistici, partono dal dato, e quindi ancora lì, se la mia azienda non è in grado di gestire e governare un dato con la qualità necessaria a fare e applicare quei modelli, probabilmente il risultato che otterrò non sarà mai un risultato in linea con le aspettative. L'altra cosa che viene fuori da alcune discussioni è che le aspettative sono molto elevate. Quindi in questo momento l'aspettativa della domanda è sicuramente un'aspettativa che, per essere traguardata, ha bisogno di modelli operativi e organizzativi diversi dagli attuali. Grazie. Susanna Jean, dove ci porta? Dalla provincia autonoma di Bolzano a quale altra amministrazione? Sì, allora innanzitutto buongiorno a tutti, grazie per l'invito e grazie a Regione Veneto per l'organizzazione dell'evento estremamente interessante. Io sono Susanna Jean di Team Enterprise, sono nel marketing, ci occupiamo in particolare di soluzioni verticali, quindi utilizzando le tecnologie che come Team Enterprise mettiamo a disposizione di pubbliche amministrazioni e grandi aziende, quindi che sono ovviamente la connettività, il cloud, la cyber security, l'IoT e l'intelligenza artificiale, nonché le risorse professionali. Andiamo a rendere disponibili delle soluzioni replicabili facendo leva proprio su progetti già realizzati. Uno di questi ambiti è quello della Smart Land, quindi la valorizzazione del territorio in tutte le sue forme, quindi sicuramente rendere maggiori servizi ai cittadini, ai city user, ma anche poi valorizzare quella che è la ricchezza del territorio stesso
stesso da tutti i punti di vista, anche dal punto di vista economico. In quest'ottica, per esempio, ieri abbiamo avuto qui la testimonianza del Comune di Brescia, che è un comune con cui abbiamo iniziato a lavorare in un'ottica di valorizzazione del turismo quando c'è stata appunto l'occasione della Bergamo Brescia Città della Cultura. A cosa servivano questi dati? Servivano ad andare a mappare sul territorio quello che era il ritorno della comunicazione, quindi arrivando anche a un vero e proprio destination manager, ma anche andare a analizzare ad esempio i dati di spending sul territorio stesso per dimostrare poi la bontà e il ritorno dell'iniziativa sul territorio. Questo progetto si è evoluto nel tempo, quindi come spesso accade si è partiti da un ambito e si sta decisamente estendendo verso un concetto molto più di utilizzo dei dati e della qualità del dato, interconnessione sia con dati già presenti sul territorio, costruzione di nuovi dati magari tramite nuova sensoristica IoT, rilievi 3D sul territorio stesso, ad esempio per andare a cogliere quelle che sono le caratteristiche del terreno per prevenire e mappare quelli che possono essere anche gli impatti di fenomeni atmosferici gravi quali bombe d'acqua ad esempio, nonché tutta l'analisi della mobilità che abbiamo visto anche nelle testimonianze precedenti, ad esempio della regione Emilia-Romagna, che chiaramente ha un grandissimo impatto su quella che poi è la qualità dell'area e anche la vita del cittadino, così come ad arrivare anche ad altri aspetti, il concetto di dove sono mappati i servizi rispetto ai cittadini e ai city user verso un concetto di città in 15 minuti, in un'ottica di governare una grande base di dati, perché poi alla fine per noi l'intelligenza artificiale il primo beneficio è proprio questo, creare ordine e dare un senso, un'informazione in presenza di dati che se analizzati singolarmente porterebbero poco valore aggiunto, nonché appunto valorizzare il territorio potendo fare predizioni sia in ottica di manutenzione preventiva ma anche in ottica proprio di supporto alle politiche. Grazie, allora ultimo giro, una parola chiave, 30 secondi per spiegarla, ripartiamo da Sara Mancini di Intellen, una parola chiave che guida la collaborazione con le PA. Allora, per me la parola chiave è ascolto, nel senso che proprio c'è un ascolto reciproco tra noi appunto che forniamo servizi e ovviamente la pubblica amministrazione che ha esigenze sempre comunque peculiari e comunque che devono portare noi ad adattarci a quello che è effettivamente l'esigenza concreta nel caso specifico e che è anche quella del territorio. Grazie, passiamo alla parola chiave di Valentino Di Toma, Entity Data. Questo è un tema che mi sta particolarmente a cuore, diciamo, insomma, io seguo la via locale da 25 anni e quindi diciamo, l'ho vissuta molto. Secondo me la parola chiave è immedesimazione. E immedesimazione però sotto vari aspetti. Direi non solo, anche se principalmente verso il committente, che chiaramente si aspetta dal fornitore un risultato, ma anche da tutta una serie di altri soggetti, ad esempio i cittadini, che poi dovranno usare quell'applicazione, piuttosto che la componente politica che vorrà vederne il risultato, così come i dipendenti dell'ufficio pubblico che dovranno gestire la pratica. Solo se si riesce ad immedesimarsi nel ruolo di ciascuno di questi in ogni passaggio, allora poi, e questa immedesimazione, perdonatemi, deve avvenire a tutti i livelli. Non solo il project manager, non solo io che faccio il commerciale, ma lo sviluppatore, il programmatore, deve essere cosciente del risultato. Solo in questo modo si arriva a compiere veramente un progetto di successo. Grazie. La parola chiave di Gaetano Correnti, Nolan Norton. Direi che siccome si parla di dato, io andrei sulla creazione del valore attraverso l'interoperabilità mettendo il cittadino al centro. E questo qui per me è quello che poi diventa l'elemento fondante, no, del lavorare sui dati, avendo al centro chi l'esigenza la manifesta e deve poi erogarne e deve assorbire il servizio. Chiarissimo, la parola chiave di... Sono l'ultima, ma fortunata perché quella che avevo pensato non è stata ancora detta. No, la mia parola è ecosistema, che un po' racchiude tutto quanto è stato detto finora. Ecosistema nel senso di competenze diverse,
territori e analisi che vedono più attori coinvolti, sia lato cliente, perché poi le città e i territori sono un sistema già di per sé stesso complesso, se poi diciamo sia a livello amministrativo sia a livello di cittadini e city user con esigenze diverse, competenze diverse, a livello di fornitori ugualmente, perché ovviamente magari in una città ci sono N fornitori, abbiamo visto anche prima, no? Esempi di partenariato pubblico-privato che vedono correlati diversi interlocutori, nonché quelle che poi sono le competenze dei centri di ricerca dell'università che noi utilizziamo tantissimo nei progetti che portiamo avanti con le pubbliche amministrazioni, perché aggiungono un notevole valore in termini proprio di city science, prima ancora che di intelligenza artificiale. Allora, ecosistema, cittadino al centro, immedesimazione, ascolto, impegno condiviso, responsabilizzazione, consapevolezza comune, valore condiviso, queste le parole chiave che i nostri speaker ci hanno lasciato. Ringrazio anche questo secondo mini panel, ringrazio Sara Mancini di Intellera, Valentino Di Toma di Entity Data, Gaetano Correnti di Lonald Norton e Susanna Jean di Team Enterprise. Grazie, grazie ancora. Vi invito ad accomodarvi. E ci aiuta a portare le conclusioni di questa mattinata ricca di valore, di contenuti. Vedo parecchi cervelli fumare, compreso il mio, perché veramente abbiamo avuto l'opportunità di accedere a tante esperienze, tante informazioni e tanti stimoli, sono convinto, che alimenteranno la nostra attività quotidiana da questo pomeriggio in poi. Invito qui sul palco Gianluigi Masullo, che è il direttore dell'area risorse finanziarie, strumentali, ICT ed enti locali della Regione del Veneto. Benvenuto. Buongiorno, l'applauso va a tutti voi, più che al sottoscritto che chiude questi 2 giorni di lavoro veramente intensi, entusiasmanti, che hanno arricchito tutti e quindi hanno portato valore aggiunto, come i miei ragazzacci dell'ICT ogni anno con Smart Region cercano di fare, no? Quindi io ringrazio loro e ringrazio voi tutti presenti. So che la partecipazione è stata veramente partecipata, oltre che numerosa, sia ieri che oggi. Ieri vi siete soffermati sulla questione del dato, no? E soprattutto della qualità del dato, perché poi, come in tutte le cose, se non c'è qualità e ci sono solo numeri, anche l'intelligenza artificiale può far poco o forse può fare anche male. È la qualità quella che dobbiamo perseguire. Quindi bene ieri, bene oggi, soprattutto perché questa contaminazione, no, di pubblico e privato, perché noi sempre di più nel pubblico dobbiamo avere a bordo il privato e quindi i nostri partner tecnologici, commerciali e altro, perché solo attraverso questa contaminazione positiva possiamo poi restituire al cittadino e all'impresa, cioè ai nostri azionisti di riferimento di questa public company azionariato diffuso, un valore. Ecco, quindi sempre di più andremo in quella direzione, ormai è tracciata, quindi non c'è tanto da ragionarci, se non metterci invece la testa e la ragione sul farlo bene. Ecco, quindi ho ascoltato gli interventi, mi fa piacere aver capito che tutte le amministrazioni, nord, sud, a destra, a sinistra, piccole e grandi, si stanno testando e si stanno misurando. E quindi quello che io posso fare come invito ai miei e a voi tutti, quindi Idelfo, mi raccomando, Antonino, il prossimo Smart Region deve, secondo me, lavorare molto su questo matching, su questa collaborazione che ci deve essere sempre più così penetrante, diffusa, perché poi l'unione fa la forza. Sappiamo che gli investimenti da portare avanti sono importanti, sono pesanti, e allora, siccome poi le risorse per definizione, siccome la mia prima attività è quella di far quadrare i conti, è che sono sempre scarse per quante ne possiamo avere. Quindi se insieme possiamo anche condividere questo approccio, appunto, di lavorare veramente in rete, noi pubbliche amministrazioni con i nostri partner, questo ci può aiutare a fare in modo che quindi l'assessore regionale Francesco Calzavara, che oggi non può essere qui oggi con noi, che da buon politico e anche imprenditore, è vero ragazzi, ce lo dice sempre, servono i data center, ma serve questa cultura che guarda sempre più al dato, al metadato, che deve essere fruibile il più possibile. Quindi
tenere la proprietà del dato e non metterlo a disposizione di tutti, la Confindustria di turno, piuttosto che è così che poi si cresce tutti quanti e si riesce a tracciare dei modelli di sviluppo. Quindi ringrazio voi tutti, vi porto appunto i saluti dell'assessore Calzavara, ma dell'amministrazione regionale tutta. Stamattina appunto eravamo comunque riuniti in giunta anche con il presidente Zaia, che quindi tutte queste occasioni vogliono appunto che traccino questa traiettoria di sviluppo per un cittadino che oggi come oggi sempre di più va seguito, accompagnato, perché anche il cittadino non c'è una tipologia unica e quindi anche la eterogeneità dei cittadini che abbiamo da servire richiedono uno sforzo in più e non dobbiamo lasciare nessuno da solo. Ecco. Grazie direttore, grazie a Gianluigi Masullo, io ringrazio tutti voi, tutti e tutte voi per l'attenzione, grazie ai ragazzacci, come li ha definiti il direttore, i ragazzacci dell'ICT, grazie ad Agenda Digitale del Veneto per l'opportunità di aver condiviso con voi questa mattinata. Ci aspetta un momento di networking chiamato anche lunch, per cui immagino che ci sia anche modo di rifocillarsi, e alla prossima.